You do it, just do you. Ok, no, no. Bene. Bene, bene, bene. Oh, buona domenica, Salvio. Tutto a posto? Oggi, oggi sono mattiniero. Oggi sono mattiniero. Comunque, bravi, bentornati su Real Napoli Football in questa fantastica domenica mattina che cazzo sta cuffia, ok? Che viene dopo una bella partita tra Napoli e Juve ieri 0-0 a Juve. Un punto che devo dire sotto certi punti di vista potrebbe stare anche leggermente stretto al Napoli. In realtà non so se tu hai visto la partita, io sono molto contento di come ha giocato il Napoli ieri, dell'approccio, della cattiveria che hanno messo in campo, di tante cose. Mi sono definitivamente innamorato di Scott McTominay. E, e niente. Beh, bella, sì, effettivamente è un eufemismo, dicevo bella nel senso hai ragione perché in realtà a lunghi tratti è stata una partita del cazzo, è stata molto lenta. In realtà principalmente per colpa anche della Juve, per così dire, perché ha fatto un possesso molto sterile del pallone, mentre il Napoli comunque cercava di accelerare quando aveva palla tra i piedi, però la Juve quando teneva palla in realtà era molto lenta, molto molto lenta, quindi questo secondo me ha ammazzato molto il ritmo della partita. E dico, bella partita per quanto riguarda il lato Napoli, perché dal mio punto di vista, diciamo, è stata giocata una partita ottima. Forse si poteva fare molto di più in attacco. Infatti, gli attaccanti non hanno funzionato proprio alla grandissima per tanti motivi. Bremer è stato sontuoso sicuramente su Lukaku, che comunque non è ancora estremamente in condizione. Però, per esempio, Politano ha fatto abbastanza bene, Kvara molto poco. Infatti, si è incazzato anche con se stesso, fortunatamente. Comunque, detto questo, ripeto, io sono contento di questo inizio di stagione del Napoli. Tra l'altro siamo passati a 4 di nuovo e questa è la cosa che meno mi aspettavo da Conte, onestamente, ieri. Però va bene, va bene. Detto ciò, noi abbiamo una divisione da scalare, in cui stiamo avendo qualche difficoltà. Andiamo a cercare il primo avversario di questa live e vediamo che cosa riusciamo a fare. Cerchiamo di svegliarci definitivamente. Mm. Te lo a posto, sai che dici? Oggi state a casa? Per me il Napoli era costretto ad accelerare il recupero palla alto della Juve, ma non sono entusiasta del gioco visto si poteva doveva fare di più. Questa Juve in realtà poca roba. No, no, che si deve fare di più assolutamente, assolutamente. Io sono, ripeto, principalmente contento dell'approccio di determinate situazioni. In avanti si deve per forza fare di più. Intanto Napoli Cesena. Ti intendi Lippica? Che cazzo. Ma la paura di perdere a Prevalsa. Sì, a Prevalsa su entrambe a un certo punto. Ha prevalso assolutamente su entrambe. Però per quanto riguarda, diciamo, le situazioni diverse delle due squadre, diciamo per il Napoli alla fine comunque un punto guadagnato, cioè prendere un punto a Torino ci può stare, voglio. Cioè, basta, non ci sono santi. Ci può stare. Porca troia. Ok. Allora, restiamo così. Tutti bene. Andiamo al match. Facciamo una cosa.
Mi gioco questa partita perché in realtà volevo farlo. Poi, dopo, prima di giocarne un'altra, ci andiamo a creare la tattica secondaria con la difesa a 4. Con il. Che cazzo. No, o col 4-4-2 o il 4-3-3. Così magari proviamo a cambiare a volte nei secondi tempi. 4-4-2 ci siamo, che mi sono trovato bene ieri, sì. Per noi sì, un punto utile, però. Cioè, per noi è un punto utile, non c'è niente da fare. Cioè, considerando anche l'anno scorso abbiamo fatto schifo, va bene il punto a Torino, va benissimo. Ma non penso, sono sicuro e non credo proprio che Conte si accontenterà, quindi questo mi fa stare relativamente tranquillo. Comunque si parte, Lukaku muove la prima palla, Anghissà, Olivera, palla passa verso Mazzocchi e prova ad andare a cavare che però scappa troppo, ti lanciano lungo loro, messi in anticipo, Haaland, Rachmani prende palla, Olivera, Messi, perfetto. Cominciamo di merda, ragazzi. 1-0 Messi, sono freddissimo, vabbè. Ok, Olivera, buongiorno. Il portiere non se l'aspettava, non ha potuto farci niente. Meretta prova a rilanciare lungo, cerchiamo di concentrarci un secondo. Attenzione, palla dentro, quella palla Lobotka va dentro da Lukaku. Anghissà prova ad andare da Mazzocchi, palla deviata, Anghissà se la riprende, Mazzocchi prova ad andare dentro da Kvaratskhelia che va da Maradona per Mazzocchi che cerca Lukaku dentro per Diego, palo incredibile, cazzo meritavamo molto di più, meritavamo il gol in questa azione, porca puttana. Olivera prova ad andare a staccare, c'è Kvaratskhelia subito per Diego Maradona, anticipato da Davids. Haaland, Rachmani, Anghissà, cerca Kvaratskhelia dentro per Diego, la palla non passa. Il lancio lungo di Cannavaro, buongiorno, va a prendere questa palla verso Anghissà, cerca Maradona, Lobotka, va da Mazzocchi che vede Maradona dentro, prende palla Viera, Anghissà, Mazzocchi dentro per Diego, si gira, Diego! Calcio d'angolo. Buongiorno Raffaele. Come va? Raffaele, giusto? Oggi mi scordo i nomi, però tu sei Raffaele. E mentre passiamo napoletano è Antonio. Comunque, Maradona va da Rachmani, attenzione, Amir la stacca, Anghissà, Frank, Zambo, Anghissà. Primo gol stagionale per Frank. Primo gol stagionale. Pareggiamo anche meritatamente perché stiamo spingendo. Un pareggio immediato e meritato. Mazzocchi, attenzione, buongiorno, c'è Haaland, torna Anghissà che si va a sradicare questo pallone. Kvaratskhelia, attacco per Mazzocchi che se ne va, Pasquale Mazzocchi, scende Mazzocchi fino in fondo, può arrivare al cross, Maradona di testa, il palo, il secondo palo di Diego. Attenzione Anghissà, Mazzocchi verso Lobotka, cerca Lukaku, la parata, Mazzocchi, palla fuori gioco. Ragazzi, stiamo spingendo tantissimo. Dopo un inizio un po' in sofferenza. Il lancio lungo, Rachmani, Lobotka la mette giù, prova ad andare lungo da Lukaku, la palla è un po' forzata e si vede, palla per Haaland, buongiorno, anticipa tutti e spazza, la palla abbastanza lunga che Pepe però riprende, c'è Messi, dai, 2-1, ma dai, porca troia. Ha mantenuto i nervi saldi, ha insaccato il pallone evitando il portiere. A tu per tu con il portiere ha dimostrato il suo senso del gol. E mo come stai, Raffaele? E con questo gol Anghissà, palla per Olivera, sbaglia Olivera, qui ho sbagliato io più che altro. Olivera la va a riprendere, non riesce ad andare Anghissà. Ferma l'azione avversaria e fa ripartire su. Oh, ma il ne è fallo. Qui cercherà il tiro. Vabbè. 3-1. Gli avversari possono solo prendergli il numero di targa a questo punto. La palla è arrivata con i tempi Lukaku, perfetti, palla per nemmeno buongiorno, prova ad allargare subito per Di Lorenzo, scende Di Lorenzo, palla per Lobotka. Il divario tra le squadre Davids. si allarga a 2 reti. La partita si è messa bene per Anghissà va a recuperare palla, va da Mazzocchi, scende Mazzocchi, va dentro da Lukaku, va da Kvara, niente, si chiudono bene.
Mazzocchi, Lobotka, Mazzocchi di tacco, palla per Lukaku che prova ad andare da Maradona, gran palla di Lukaku per Maradona, rientra Diego Maradona che tira sulla difesa, prova a ripartire adesso il Cesena con Haaland, Kvaratskhelia, niente da fare, non recuperiamo palla mai, Pepe, Anghissà, Pepe ancora, Olivera, riescono ad andare dentro da Messi che si gira, ma al solito non li prendo mai ragazzi. Rachmani la mette fuori, Anghissà, palla per Kvaratskhelia, fa correre Mazzocchi, 1-2 con Kvaratskhelia, se ne va ancora Mazzocchi, cerca dentro Maradona, la palla non passa, il lancio lungo, Rachmani, palla dentro, Buongiorno la mette giù per Anghissà, va da Kvaratskhelia, Maradona, cerca Mazzocchi, scende Pasqualino Mazzocchi, attenzione Mazzocchi, cerca Anghissà, va da Lobotka, Maradona l'alza per Lukaku che non riesce a tenerla lì, Buongiorno a staccare, palla dentro, Mazzocchi recupera palla e sbaglia poi il passaggio per Davids purtroppo. Attenzione Rachmani, ancora Buongiorno, palla per Kvaratskhelia, subito dentro da Maradona, cerca Lukaku, Lukaku sbaglia a girarsi da quel lato, il lancio lungo, ancora Anghissà, Anghissà dentro per Maradona, Anghissà, Lukaku, Lukaku fermato, Messi, Haaland. prova a ripartire ancora il Cesena con Messi, Buongiorno, va da Olivera, scende Olivera, si allunga troppo la palla, troppo la palla, Buongiorno, recupera il pallone, Mazzocchi, Anghissà, Kvaratskhelia, va da Mazzocchi, la ridà Kvaratskhelia che si gira, l'appoggia a Mazzocchi che cerca Maradona. Siamo né fortunati né precisi. Kvaratskhelia prova a recuperare questa palla, palla per Diego Maradona, va dentro da Anghissà, cerca Lukaku che spara, la parata di Cech, scesa a 36-2, va bene, ottimo, dai, sta scendendo, attenzione Olivera ancora, mamma mia, Haaland, ancora Haaland, attaccano, crossi in mezzo, Meret la blocca, finisce il primo tempo 3-1 per loro ragazzi, una partita che in cui meritavamo di più per il momento fino al primo tempo, infatti vediamo 7 tiri per noi, 3 per loro, loro con 3 tiri fanno 3 gol, noi con 7 tiri ne facciamo 1, la differenza sta tutta qui, diciamo non meritiamo di stare sotto di 2 gol, ma alla fine tant'è, Inizia adesso il secondo tempo. si riparte. L'unica cosa che non possono permettersi Il lancio lungo ancora su Haaland e la palla è ancora recuperata, Anghissà sbaglia il passaggio per Lobotka, sarà determinante secondo me. attenzione Buongiorno, recupera palla, va da Mazzocchi centralmente da Maradona, Maradona con Lukaku che non riesce a ridargliela purtroppo, Lukaku prova a pressare, niente da fare, Buongiorno in ritardo qui, vanno tutti in ritardo, Lobotka adesso se la prende, si gira e se ne va addirittura, palla per Lukaku, tacco per Maradona, Maradona dentro per Romelu Lukaku che accorcia le distanze, magia di Maradona qui, Lukaku accorcia, Hanno forzato gli avversari all'errore e li hanno trafitti quando non 3-2. erano preparati. Grande rapidità di accorcia esecuzione. Lukaku, grande recupero palla, va Olivera dentro per Mazzocchi, la gira per Kvaratskhelia che si gira, Kvara dentro per Maradona, imbucata di Kvara, va Diego fino in fondo, Diego l'Alzania, l'ha alzata male, porca troia, peccato, Olivera, Anghissà dentro per Lobotka, Anghissà sbaglia il passaggio, c'è Vieira, è andato Messi, attenzione, dentro chiudono Olivera e Buongiorno, Mazzocchi, Kvaratskhelia dentro per Maradona che appoggia Lobotka che sta arrivando, ho sbagliato tutto, aiuto, palla dentro ancora per Messi, Buongiorno Messi, chiudiamo noi qui, bravissimi Mazzocchi, Lobotka va da Lukaku dentro per Maradona, cerca Mazzocchi che forse perde un po' troppo il tempo, infatti sì, Buongiorno prova a staccare ancora, niente da fare, Ceto Di Lorenzo chiude Giannino solo per un attimo, ancora Davids, torna da Eto'o, Rachmani, possiamo provare ad andarla a riprendere ragazzi, ci possiamo provare,
calcio d'angolo, attenzione, vanno dentro, c'è Mazzocchi su Haaland, Pepe, palo, Maradona la spazza. Lukaku prova a staccare, Kvaratskhelia la riappoggia a Lukaku e prova a mantenere la posizione, non ci riesce, colpito Lobotka in faccia. Lukaku, Lobotka per Anghissà, la palla non finisce a Lukaku, palla dentro ancora, colpito Lobotka. Maradona, palla per Kvaratskhelia, di tacco per Mazzocchi, dentro per Kvara, non passa il pallone, servono dei cambi. Che ho fatto? Finisce sul referto dell'arbitro con un'ammonizione. Fallo di Kvara. Allora, c'è qualche cambio, Yu. Kvara è pure ammonito adesso. Dentro Filippo Ngong, ragazzi. Ngong ultimamente sta sempre on fire. Dentro Ngong. Dentro Raspa. Posso neanche stare, anche se Zambo ha giocato bene, ma dentro Raspa, ragazzi. Serve Raspa qua a legare un po' il gioco. E metto Lobo molto più basso, chiaramente. Ok, abbiamo anche David Neres on fire, Simone no. Potrei fare Neres Gong, perché pochi cross, sì, vai. Teniamo anche Romelu. Neres Gong per dare velocità. Proviamo così. E potrei mettere Spina e Buongiorno è stanco, ragazzi. Buongiorno è troppo stanco. Dentro Spina. E facciamo così. Perfetto. Di Lorenzo però posso tirare la mira centrale, va bene. Sezioni individuali, difensivo lo diamo adesso a Mazzocchi. Facciamo spingere un po' Spinazzola. Torniamo al match, ragazzi. Vediamo se riusciamo a riprenderla. Sostituzione di giocatori. Vediamo se riusciamo a riprenderla. Palla verso Machelele. Raspadori, Spinazzola, Raspadori, va dentro da Filippo Ngong. Ngong dentro, la palla non passa. Provano a ripartire loro. Torniamo, attenzione qui, palla dentro. Torna Lobotka su Eto'o che riesce a dribblare, andarsi il tiro, palo incredibile, mamma mia. E poi Mazzocchi, un po' di fortuna anche da parte nostra qui. Lobotka, palla per Maradona, va dall'altro lato da Spinazzola. Ngong di tacco per Neres, la dà Spinazzola, grande giocata, va Spina l'alza per Ngong, la palla resta lì, rilanciata dal Cesena. Lobotka dentro, attenzione, tacco, Neres, non riesce a tenerla giù. Bella questa azione, devono continuare ad insistere. Di Lorenzo, attenzione Pepe, palla lunga, va dentro da Messi. Vabbè ragazzi, vabbè. Troppo facile così, troppo facile. 4-2. Lobotka, palla per Mazzocchi ancora, Mazzocchi, manda giù. Non puoi concedere occasioni del genere alla Palla recuperata da Di Lorenzo, va ancora da Giovanni Raspadori, palla per Maradona, dentro per Neres che prova a tirare, Neres, la parata. Ci ha provato David, prova a riprenderla Ngong subito, non ci riesce. Rilanciano lungo loro, palla lunga, attenzione Lobotka a recuperare questa palla. Lobo, se ne va Lobotka, scende Lobotka, attenzione, si ferma, rientra Lobo, va dentro, la palla non passa. Amir deve chiudere, Olivera, e dai, Olivera, Meret, rilancio lungo. Neres prova a staccare, non ci riesce. Lobotka va da Pasquale Mazzocchi, scende Mazzocchi dentro per Raspadori che cerca Neres, che si gira, dribbling di Neres, se ne va Neres, calcio d'angolo. Calcio d'angolo, ragazzi, stiamo perdendo una partita abbastanza immeritatamente, però gli episodi ci hanno condannato. Comunque Maradona va verso Rachmani che proverà a tenerla dentro, Rachmani ci riesce ma la palla non arriva, uno dei nostri. Di Lorenzo prova a staccare, qua me l'aveva letta, ma Olivera se la va a riprendere, palla per Giannino. Di Lorenzo, portapalla di Lorenzo, va centralmente la Maradona, anticipato da Nedved, incredibile qua. Raspadori, Messi fermato da Olivera, va dentro Spinazzola, Spinazzola dentro, ma perché non subito da cosa per entrato? Messi, palla Vieira, cerca l'uomo là davanti. Palla dentro, attenzione, vabbè.
Ci saranno tre E tu? Ora deve E giocare tu? con il portiere. E tu. 5-2. Gol! Se ci lasciano decisamente da perdere, prendi l'allenatore e contrattacchi contropiede come doppia tattica 88 e finita se lo consiglio. Favoloso. Appena visto il portiere leggermente fuori posizione. Fra non lo so perché le avrei pure. Il problema è che poi mi brucio 500 monete in modo che sulla tattica secondaria anche Oggi non si i ferma giocatori più. alternati creano istruzioni di partenza molto più efficaci. Il divario tra le due squadre è pressoché incolmabile. Non lo so, sa, ti dico la verità. Sapeva già tutto. Non lo so perché bruciare 500 monete Forse era un po' così. telefonato, ma resta l'ottimo posizionamento difensivo. Cerca la traccia in profondità. Accelera per smarcarsi. Vabbè, sta partita è andata, è solo finita 5-2, molto pesante, secondo me, molto più pesante di quello che è stata la partita. Hanno faticato in tutte le zone del Infatti sì, campo. Non hanno minimamente saputo rispondere. molto più pesante di quello che è stata la partita. Allora, sicuramente bisogna creare un attimo una tattica secondaria perché così vado più facile nel secondo tempo. Allora, schema di gioco, andiamo a tattica secondaria. Allora, tattica secondaria, che cazzo stanno così? Allora, ma che è sta tattica? Perché sta così sta tattica secondaria? Caro, tu mi dici semplicemente per questo gioco è un passa e tu per vincere ogni tanto devi spendere qualcosa. Vabbè, questo sì, è chiaro. No, non è che mi dimentico, è che è una cosa che mi dà fastidio, non è che mi dimentico. Ma sai, io sta tattica secondaria perché non la posso cambiare? Cioè, modifica posizione. Ah, già spostai. Stronzato. Perché non me lo fa mettere? Allora, ok, questa è sarà la nostra tattica secondaria con il doppio mediano. Ok. Ok. No, meglio tenerli più stretti i terzini. Come istruzione individuale andiamo a dare difensivo a Di Lorenzo e difensivo anche a Mazzocchi perché altrimenti mi trovo scoperto. In realtà a questo punto mi conviene dare difensivo a Mazzocchi sicuramente, ma mi conviene dare per alternare le fasce difensivo a Olivera, non a Di Lorenzo. Secondo me fai una cosa, vatti a prendere il ciolo base e vedi come ti trovi facendo 2 partite contro attacco, eventualmente trovi i miglioramenti, vai a prendere l'allenatore con... Ah, ok, dici tu. In realtà la cosa più fastidiosa... Allora, intanto la tattica secondaria è questa, a me mi sta bene. Stile di gioco, perché se facciamo contrattacco, mamma mia. Ok, controllo veloce, perché c'è coso. Ok, tattica secondaria ci siamo. Allora, vediamo una cosa. Chi è Stojkovic, quello là che dici tu?
Wow, questo c'ha contropiede veloce e via laterale 88 e 88. Faccia mia, e della Fuente. Della Fuente, possesso palla e via laterale. Fra, qual è quello che dici tu? Ah, non c'ha contrattacco questo, c'ha sempre contropiede veloce, come io già ci gioco. È sempre contropiede veloce. Quindi non hanno tolto quello che dicevi tu. Mi pare che il Ciolo già ce l'ho, lo sai? Mi pare che il Ciolo già ce l'ho. Infatti sì, dovrebbe essere Cristobal Bueno. Contrattacco 85, bassino, Cioè l'allenatore dell'Inghilterra che fa contropiede e attacco. Lo hanno tolto, sì, l'hanno tolto. L'hanno tolto. Vabbè, preferisco allora continuare un pochino con Sciabi, vediamo un po'. Vediamo un po'. Andiamo a cercare il prossimo avversario, ragazzi. Abbiamo creato anche la tattica secondaria, che io comunque continuo a non capire come si imposta durante la partita. Secondo me c'è qualcosa che non mi torna. Avversario trovato, vediamo un po'. Mi sono distratto, non mi sono trovato il gioco. Eccoci qua, Stade Levallois, Mayen, Black Mamba annoiato, interessante. Turam, la schema di gioco, tutti bene tranne Pasqualino Mazzocchi che farà spazio a Spinazzola. Bene così, l'avversario gioca con 3 punte, lasciamo tutto invariato e andiamo al match, ragazzi. Salve amici, un caloroso saluto a tutti voi. Si parte. Le previsioni meteo avevano promesso bel tempo e a quanto pare hanno indovinato. No, se riusciamo a riprenderci un po'. Stasera, nemmeno l'ombra di una nuvola. Condizioni perfette per una bella partita di pallone, sia tra amici che a questi livelli professionistici. Proviamo a pressare subito alto, vanno dentro, Raccamani, recuperano palla, attenzione di Lorenzo, prova ad andare in chiusura, non gli riesce l'anticipo, attenzione loro, qua Olivera, palla per Kvaratskhelia, vada Anghissà, Maradona, attacco per Kvara che prova a prendere campo, fermato da Van Dijk. Il lancio lungo, attenzione da parte loro, recuperiamo palla ancora noi con Anghissà, palla dentro, sbagliamo, Anghissà se la va a riprendere, Kvaratskhelia prova a far partire Lukaku, niente da fare, Lobotka, palla per Maradona, scende Diego Maradona, però tunnel inutile qui. Buongiorno, recupera palla, va da Lobotka, dentro per Lukaku che l'appoggia a Kvaratskhelia, dentro per Maradona che tira! Forse poteva ridarla a Kvara, ci prova Diego. Ci ha provato, nonostante la distanza fosse proibitiva. La smorfia sul suo volto. Lancio lungo di Canna che va da Buongiorno, niente da fare. Anghissà prova a ripartire Lobotka, Anghissà dentro per Diego Maradona che va da Lukaku che tira la parata incredibile. Si gira Kvaratskhelia, la alza, Lukaku di testa, la butta fuori. E che cazzo. Una clamorosa occasione. 2 gol mangiati per Lukaku.
iniziamo bene. Can, rilancio lungo, buongiorno, prova a staccare, Lobotka ancora a recuperare palla Anghissà, ancora centralmente, ancora per Maradona, dentro ancora per Lukaku che prova ad arrivare al tiro, non ci riesce. Palla dentro, recupera Olivera, va dentro da Maradona, ancora per Lukaku che spara, la parata di Can, calcio d'angolo, ci prova ancora Lukaku, ci prova ancora Lukaku. L'altezza dei giocatori sarà un vantaggio a cui affidarsi. Quara verso Rachmani che prova a tenerla lì, niente da fare. Amir provano a ripartire loro, la recupera Anghissà, la palla sbaglia col colpo di tacco, rilanciano loro, Olivera, attenzione ad andare a chiudere su Digno, Di Lorenzo verso Meret che rilancia lungo per evitare problemi, ma ripartono ancora loro, sbagliamo qui, attenzione Anghissà, buongiorno, Rachmani fa uno stop inutile, Meret, meno male. Alex Meret, lancio lungo di Meret verso Kvaratskhelia che non riesce a staccare qui. Attenzione, palla dentro, buongiorno Spinazzola, Olivera, chissà Spinazzola, va ancora Spina, la lancia per Maradona, passaggio forzato probabilmente qui. Vanno dentro, Olivera, chissà, perde palla, attenzione qui un po' di confusione al centrocampo, Olivera deve tornare su Messi, Spinazzola, proviamo a chiudere, vanno loro fino in fondo, Anghissà, recupera palla Anghissà, va da Kvara, avevo andare da Spinazzola, ma va bene così, palla dentro, mamma mia, chiusura di Rachmani, preziosissima, ancora Pedri, vanno dentro Rachmani, Spinazzola riesce ad andare da Lukaku, adesso Lukaku sbaglia il dribbling, ripartono ancora loro, recuperiamo ancora palla con Spinazzola, Anghissà, Maradona, Kvaratskhelia, attacco per Spina che sta arrivando, la palla non riesce a tornare da Kvara che se la va a prendere da solo, Kvaratskhelia l'alza per Maradona di testa, che tiro di merda di testa di Maradona. Dobbiamo essere più cinici ragazzi, assolutamente. Anghissà di testa, Lobotka di tacco per Lukaku, Maradona era andato un po' troppo dentro, Meret ipnotizza Vinicius, prende la palla e se ne va verso Maradona, niente da fare, provano a ripartire ancora loro, Maradona non riesce a recuperare palla, buongiorno in anticipo, va da Di Lorenzo centralmente, la palla era per Lukaku, niente da fare, Spinazzola, Olivera, palla dentro, sbagliamo qui l'intervento, c'è Messi, colpito, buongiorno, poi Lobotka riesce ad andare da Lukaku, un po' di lag che ci infastidiscono, Olivera ancora, sbagliamo tutto qui, mamma mia, miracolo di Di Lorenzo, siamo un po' confusi, calcio d'angolo su cui andrà chiaramente Messi, vanno dentro, Spinazzola prova a metterla fuori, ci riesce Lobotka con Lukaku che prova a dare fastidio, non ci riesce, esce ancora Lobo a 200 all'ora, niente da fare, Olivera la mette ancora fuori con Lukaku che prova a staccare per Maradona, incredibile qua che sfiga, colpisce il difensore, attenzione, vuoto Olivera, brutto questo, mamma mia, palla fuori, io vado a mia nonna a Napoli, ciao Raffaele. L'allenatore non mi sembra molto contento di questa giocata, d'altra parte era stato bravo a crearsi l'occasione, Meret, doveva sfruttarla lancio lungo dell'ex Meret, Lukaku prova a staccare, non ci riesce, messa giù da Rachmani, questa palla la recupera 2 volte, vedo c'è molta confusione in campo, troppa confusione in campo che non ci fa bene, va Anghissà, Lobotka cerca ancora Anghissà, errore, Anghissà prova a recuperarla, Rachmani, Di Lorenzo, Lobotka prova ad andare dentro, niente ancora, attenzione qua, recuperiamo palla con Spinazzola, dentro per Maradona, prova ad andare 1-2 con Kvaratskhelia, Maradona, finisce il primo tempo 0-0.
reti ancora inviolate, dunque non è stata forse la gara che tutti ci aspettavamo. Abbiamo però davanti a noi altri 45 minuti di calcio che ripartiranno dallo stesso direi con cui è iniziata la Lukaku, palla per Anghissà, va da Spinazzola, Spinazzola dribbla e va da Kvaratskhelia, si gira Kvaratskhelia che cerca Maradona, 1-2 nello stretto, Kvara l'alza poi per Lukaku che va a staccare e si divora l'ennesimo gol Romelu Lukaku. Si divora l'ennesimo gol Romelu Lukaku. Can, rilancio lungo di Can, buongiorno, colpisce, palla per Kvaratskhelia, sbaglia tutto, attenzione qua, vanno dentro e va Messi, 1-0, solito Messi. Hanno ripreso il controllo della partita e la firma non poteva essere che sua. Siamo divorati troppi gol, raga, troppi gol. Lukaku, palla per Anghissà, va da Spinazzola, prova a bucare dentro subito per Kvaratskhelia, cerca Lukaku che si gira, Lukaku si gira dall'altro lato, è troppo solo, palla per Maradona, dentro per Lukaku che non riesce a tirare, palla dentro, attenzione Di Lorenzo, si ferma qua, Rachmani Lobotka va dentro a Maradona, cerca Lukaku, Lukaku si gira, va dentro da Diego, Diego si gira, Diego prova ad andare a Kvaratskhelia, sfortunato qui, la palla non passa. Lobotka, palla dentro, che sfiga qua ragazzi, però dai, incredibile, non recuperiamo mai palla, Rachmani, va da Lobotka, Anghissà, cerca Maradona, palla per Kvaratskhelia, fa correre Spinazzola che scende, Spinazzola per Kvaratskhelia, la ridà Spinazzola che penetra, Spinazzola non riesce a metterla dentro, lancio lungo, Rachmani, Lobotka, palla per Spinazzola, va dentro da Kvaratskhelia che si gira, spara Kvara, un Puyol incredibile, Anghissà sbaglia il passaggio, attenzione, proviamo a chiudere, Rachmani, Lobotka, palla per Lukaku, Maradona va dentro, Lukaku non riesce a ricevere il pallone, rilancio lungo, ripartiamo ancora, sbaglia qui Rachmani, attenzione Lobotka, niente da fare, Rachmani, Anghissà, palla per Lobo, cerca Kvaratskhelia, la palla non passa, palla ancora per loro, buongiorno, va da Spinazzola, dentro per Kvaratskhelia, cerca Maradona, si gira Maradona, va dentro, Maradona non passa perché c'è il solito Vieira, Anghissà, palla per Rachmani, va ancora da Maradona, attacco per Lukaku, porca troia, troppo lento Lukaku, l'avevo visto partire Spinazzola, Anghissà, palla per Spinazzola, Spinazzola va dentro a Kvaratskhelia, fermato da Van Dijk. Buongiorno, attenzione, buongiorno, cerca ancora Kvara, palla per Maradona, guarda là quel Vieira, guarda quel Vieira ragazzi, se ne va Pedri, attenzione, Anghissà prova a rientrare, buongiorno, Messi, la palla resta lì, Anghissà la mette fuori per Kvaratskhelia che prova ad andare dentro, la palla non esce nemmeno questa volta, niente cambi, attenzione Anghissà prova a metterla fuori, non ci riusciamo, attenzione Zambo, riparte Lukaku, palla dentro per Maradona, passa il pallone, Spinazzola prova a riportare palla su, Spinazzola va dentro da Maradona che si gira, Maradona dentro da Romelu Lukaku, la tiene Lukaku, si gira Lukaku, dribbling di Lukaku, la mette dentro, calcio d'angolo, calcio d'angolo. Allora io adesso se volessi impostare la tattica secondaria come cazzo devo fare? Squadra, bah vabbè, intanto facciamo dei cambi sicuramente, dentro un gong assolutamente al posto di Lukaku, mi serve velocità, c'è anche Politano on fire, togliamo un poco Kvara che sicuramente è comunque stanco, c'ho Scott, c'ho Foloruncio, Raspa,
No, metto più Foloruncio. Ma sì, metto anche Raspa, dai. Anche Raspa. Ciao Omar. In partita schiacci le freccette verso l'alto. Ah, ecco, qua, te lo giuro, non l'ho mai saputa questa cosa, te lo giuro. Mai saputa. Non era esattamente questo che volevo fare. Ok. Continua a non essere questo quello che volevo fare. Ok. Ciao Fra, tutto bene? Tanto Foloruncio, mettiamo Raspa, non il Ciolito, c'ho anche Scotto, ma va bene, Rafa, Marin, buongiorno, è troppo stanco, come al solito ragazzi, buongiorno, è troppo stanco, dentro Rafa Marin. Dentro Rafa Marin lo mettiamo braccetto di destra, va bene così? Ok, andiamo al match. Vabbè, lo faccio la prossima partita perché ho fatto i cambi, però è ottimo che non veramente non, perché non l'ho mai fatto. Comunque Maradona va da Rachmani prova a tenerla lì, la palla resta lì. Mamma mia ragazzi, non sapevo ce l'avesse Raspadori. Porca troia. Rafa Mari, palla lunga, qui si gira Spinazzola, si fa rubare il pallone da Vieira. Sono stati forse un po' superficiali in questo. Recuperiamo ancora palla con Spinazzola che va dentro Dangong. Al massimo le occasioni che gli arrivano. Ho aspettato bene Puyol. Palla per Foloruncio dentro Dangong, prova ad andare da Maradona. Coprono ancora bene loro gli spazi. Foloruncio a dare fastidio, niente da fare. Guarda là, sono passati con Son. La manda in curva Son. No, vabbè. Porco dio. Meno male. Spinazzola va dentro da Raspadori. Ah, ma abbiamo attaccato in maniera troppo confusa, però io veramente sta partita non ho capito. Ora palla dentro, Olivera prova a chiudere, la recupera Olivera, palla per Spinazzola. Raspadori prova a buttarla lunga, non ci riesce, palla ancora per loro. Proviamo a chiudere. Chiudiamo con Rafa Marin. Avanza deciso. Ci stava io. Ci sta perché sto giocando male. Ci sta tutto. Segnare in un'occasione simile sarebbe stato un peccato capitale, Grande sforzo di squadra per questo gol. Per liberare così bene un finalizzatore di razza, normalmente sorvegliato speciale, i movimenti di tutti devono essere ben coordinati. E ha avuto subito un grande impatto sull'incontro. Foloruncio, voglio. Come è entrato in partita, è stato un cambio veramente azzeccato. Palla dentro, Politano dentro per Spinazzola. Si allunga la palla e non ci arriverà mai più. Finisce così 2-0. Seconda sconfitta di fila. Sono sicuro che l'allenatore saprà analizzare la... Stiamo comunque raccogliendo molto meno rispetto a quello che costruiamo, molto meno secondo me, ma intanto siamo a 1500, ancora a rischio di retrocessione. Me. Potrei quasi fare una difesa a 4, potrei fare quasi un 4-4-2 di base, praticamente, volendo. Dici Ross? Che dici, sa? Che dite, ragazzi? Che adesso c'ho questo. Ma sì. Allora. Sì, ma in realtà sì. Vediamo.
Devo cambiare o provare a dare CLS a Kvara di nuovo perché praticamente lo tolsi. Allora facciamo così. Lukaku qua, Diego qua. Ok, Diego seconda punta, perfetto. Allora, a me questo piace molto. Tra l'altro io ho Politano e Ngong che sicuro possono fare CLS. Neres non lo so, però non mi interessa, può fare la seconda punta. Raspadori può fare la seconda punta, ho le punte, gli esterni ce le ho, quindi va benissimo così. Devo solo le tattiche. Allora, istruzioni individuali, difensivo a... io provo difensivo con Olivera e difensivo a Mazzocchi, chiaramente. Olivera e Mazzocchi. Eccolo qua, il doppio mediano ce l'ho, quindi lascerei così. Uè Antonio, quindi lascerei tutto così, le istruzioni individuali ci siamo. La tattica secondaria a questo punto io la faccio diventare quella che era prima, così eventualmente mi vado a coprire, per capirci. Quindi la tattica secondaria la faccio diventare un 5-3-2, eccola qua, con Anghissà e Lobotka più bassi, con Kvara, con Maradona che lo faccio diventare trequartista a legare il gioco proprio basso, Lukaku di qua e Kvara di qua. E questa diventa poi la mia tattica secondaria a questo punto. Maradona un po' troppo basso, un po', ok. A questo punto con praticamente difensivo poi a questo punto passerebbe a Di Lorenzo e difensivo passerebbe anche difensivo passerebbe anche allo stesso Mazzocchi, che così tengo basse i due terzini. Perfetto. Ciao grazie Francesco, grazie. Quindi io mi terrei questa come tattica secondaria. Comincerei adesso con questa tattica qua. Ok, forse qui allargherei leggermente i due mediani. Ok, penso che va bene. Adesso quello che devo fare, in realtà lo posso fare anche da qui, e provare a dare, vediamo se posso, giunta posizione, perché ho 2 SP. Cazzo, ne ho 0. Questo è un cazzo di guaio. Ho 0 aggiunte posizione. Vabbè, Cavara lascio l'89 e me ne frega proprio niente. Me ne frega proprio niente. Che altrimenti dovrei giocare 4-3-3. Dovrei tornare al 4-3-3. Ragazzi, sì. Lo sto facendo. Ti dici sempre col doppio mediano. Allora, fuori Mazzocchi e dentro. Eccolo qua. Allora, istruzioni individuali adesso. Totto Mazzocchi. Lascio Di Lorenzo bloccato. E difensivo do anche al Lobo. Ok, per forza. Ok. Sì, mi piace. Tra l'altro mi piace. Mi è sempre piaciuto. Quindi si torna al 4-2-3-1, ragazzi. Andiamo a cercare il prossimo avversario. Torniamo a 4 anche noi. E ci andiamo a giocare questa praticamente partita che potrebbe farci scendere anche in divisione 3.
col 4-2-3-1. Andiamo avanti. Per essere trovato Bayern Monaco-Napoli. Bayern di Monaco-Napoli. Allora. Anto, se lo faccio giocare nel secondo tempo a Rafa Marino. Dall'inizio è sempre molto difficile. Tutti bene, la cosa mi fa piacere. L'avversario gioca sempre con 3 punte. Interessante, va bene così. Andiamo al match. Vabbè, mica è facile, ci posso provare. Ci posso provare. Vediamo se iniziamo. E com'è andata, tanto? Riusciranno i nostri eroi a iniziare la partita? Eccoci qua. Ok, adesso devo stare solo attento in difesa. Si riparte. Benvenuto a tutti gli amanti del Bayern Monaco-Napoli all'Allianz Arena. A essere concepita apposta per una bella manifestazione all'aria aperta. Le condizioni di oggi sono ideali per godersi al massimo una partita che ci regalerà sicuramente grandi emozioni. E infatti gli spalti Haaland muove la prima palla, proviamo a pressare, loro vanno dentro con Haaland, Olivera recupera palla, va ad Anghissà, Maradona, attenzione qua, Anghissà deve rientrare, anticipa tutto Rachmani che rilancia verso Lukaku, che prova a staccare, niente da fare, Lukaku, Olivera, palla per Anghissà, va dentro da Maradona, cerca Lukaku, la palla non passa, provano a ripartire loro, attaccano, attenzione a non andare troppo in anticipo, torna Anghissà, poi proviamo ad andare da Kvaratskhelia, la palla non passa, attacca ancora il Bayern di Monaco, Rachmani recupera Lobotka, Lukaku di tacco, la palla non passa, veramente per un nulla, Haaland, sbagliato io, e buongiorno fa un miracolo, Lobotka, palla per Lukaku, va da Maradona che cerca, l'avevo visto Neres partire, peccato, palla dentro, Olivera recupera palla, devo recuperare anche un poco chiaramente gli schemi di gioco, Lukaku di tacco per Maradona, cerca Neres che dribbla, Neres ancora, attenzione ancora palla per Neres che spara, canna, evita il gol con una parata di puro talento. Il portiere ha risposto presente quando c'era bisogno di lui. Anto, aspetti, rispondo appena posso. Anghissà, palla per Di Lorenzo che cerca Maradona, va Diego Maradona dentro per Lukaku, si gira Lukaku, non riesce a passare, attenzione, riparte il Bayern Monaco con Zico, Lobotka prova a rientrare, Di Lorenzo, palla dentro, Di Lorenzo, va da Lobo, Mocco non ci fa giustamente, attenzione, palla dentro ancora, Rachmani da Lobotka, cerca Neres, dentro per Maradona, non riesce a ridargliela, palla dentro, Lobotka, Rachmani, non riusciamo a chiudere qui, chiude, buongiorno, va ad Anghissà che prova ad allargare, Kvaratskhelia non ha preso ancora una palla al momento, palla dentro per Messi, la mette fuori, Rachmani, Lobotka, Lukaku, palla per Kvaratskhelia, eccolo qua, Kvaratskhelia dribbling e cerca centralmente Lobotka che può portare palla, Lobo, va da Maradona, cerca Neres con un brutto passaggio, Di Lorenzo dentro per Neres, di tacco per Maradona, la palla non passa, Diego prova a riprendersela, niente da fare,
Riparte ancora il Bayern Monaco. Palla avanti, Rachmani sbaglia il passaggio a Mir, però attenzione, Rachmani se la va a riprendere, Lobotka, Anghissà, palla per Maradona, cerca Lukaku che si gira, prova a far partire Neres, niente da fare, palla dentro, Zico. Platini sapeva già tutto. recupera palla, buongiorno, palla per Anghissà, attacco per Maradona che la alza per Neres che se ne va, attenzione Neres per Lukaku, calcio d'angolo. Quando giocherai ad altri giochi, Fra, non lo so, probabilmente solo quando uscirà GTA 6, ti dico la verità, probabile, vediamo. Attenzione, Maradona va verso Buongiorno che proverà a staccare, Buongiorno prova a rimetterla dentro, c'è Neres, niente da fare, Kvaratskhelia la mette giù, Kvara, dribbling, Kvaratskhelia prova a tirare, palla fuori, Si è preso lui la responsabilità di concludere, ma ha palla tenuto il fuori. baricentro alto e il risultato non è Attenzione stato dei Khan, migliori. rilancio lungo di Khan, Rachmani prova a contrastare, Haaland ci riesce solo in parte, palla dentro, arriva Rachmani, meglio spazzare per evitare problemi, Kvaratskhelia prova a dare fastidio, Olivera, attenzione qua, Messi, Buongiorno in chiusura, Anghissà, palla per Lobotka rischiosissima e poi riesce ad andare da Neres, 1-2 con Maradona, se ne va Neres, scende Neres velocissimo, attenzione, l'area appoggia a Maradona che può arrivare al tiro, troppo lento per tirare, Anghissà, prende palla Anghissà, dentro per Diego, cerca Lukaku, la parata, Kvaratskhelia, passiamo noi con Kvaratskhelia che era stato un po' in ombra fino adesso, ma si fa trovare al punto giusto, al momento giusto. 1-0, passiamo noi. Attenzione, Anghissà va dentro da Lukaku, cerca Neres che se ne può andare in velocità, Neres, attenzione Neres, si gira, Neres, la parata ancora, Kvaratskhelia. Sono in vantaggio per 1-0 e manca poco all'intervallo. Attenzione Rachmani, palla dentro, corre Platini, deve chiudere Olivera su Platini, Olivera, rimessa dal fondo, fantastico Mattias Meret, il lancio lungo di Alex Meret verso Maradona che prova a staccare, palla per Lobotka, va da Neres, 1-2 con Lukaku, non chiuso purtroppo Lukaku, attenzione Maradona, riparte il Bayern Monaco, recuperiamo palla. Anghissà, Lobotka, Lukaku l'appoggia a Maradona, prova a ridarla dentro per Lukaku, niente da fare, Diego, Lobotka, attenzione per Lukaku che la dà, Neres che spara, palla fuori. No, Anto, no, non ci giocherò mai, mi dispiace, non lo sopporto quel gioco, io ci ho giocato per troppo tempo, non lo sopporto proprio, ci ho giocato per troppo tempo e ha troppi problemi, io non so come fate a giocarci io veramente. Attenzione Rachmani, palla per Lobotka, Lobotka appoggia a Maradona che va dentro da Lukaku, non riesce a tenere palla dentro, attenzione Platini, Haaland, torna anche Anghissà, recupera Lobotka, bravissimo da Neres, 1-2 con Maradona, se ne va Neres, David Neres con la sua velocità prova ad andare fino in fondo, arriva al cross per Lukaku, fuori gioco. Madonna, Neres pure come non segna mai, infatti sì, ho voluto provare, però proprio il tiro non c'è, il tiro non ce l'ha proprio non ce l'ha proprio in questo gioco il tiro Neres. Fine primo tempo, 1-0 per noi, siamo avanti, bella partita, stiamo abbastanza dominando, non un vantaggio che permetta di adagiarsi sugli allori, ma si tratta pur sempre di un gol in più degli avversari. Ancora 15 minuti di pausa prima di rivedere le squadre sul rettangolo di gioco. Le squadre stanno tirando il fiato, come giudichi il loro primo tempo? Hanno giocato una partita molto furba, lasciando venire avanti l'altra squadra. Sono stati quindi bravi a sfruttare le ripartenze per pungere e il gol del vantaggio è arrivato in questo modo. 1-0 e siamo nell'intervallo. Ciao Anto. David Perez.
Lukaku, palla per Anghissà, va da Olivera, Kvaratskhelia prova a portare palla a Kvaratskhelia, potrebbe essere una buona idea verso Lukaku, grande Anghissà che recupera palla. Zammo Anghissà cerca Lukaku dentro, troppo pretenzioso questo passaggio, provano a ripartire loro, Haaland, Di Lorenzo, prova a chiudere Rachmani, gran bella chiusura di Amir, palla per Maradona, Maradona cerca dentro Romelu Lukaku che prova ad andarsene, Lukaku l'appoggia a Kvaratskhelia, si ferma Kvaratskhelia, rientra Kvara prova ad andare a giro, deviazione palo, attenzione Neres e segna proprio lui, David Neres con un gol di merda ragazzi, che cazzo l'ho scritto Neres? Ecco qua, Povero portiere qui. 2-0. Forse la prima conclusione, ma non poteva fare nulla sulla ribattuta. Che reazione! Ha letto la situazione e anticipato la traiettoria Attenzione. del pallone, arrivando prima di tutti. Palla dentro, 2 gol di vantaggio e partita in discesa. Platini. mamma mia, parata di Meret con Lobotka che fa un passaggio verso Kvaratskhelia che era interessante ma non arriva. Attenzione Olivera, Maradona dentro per Kvara che appoggia Lukaku 1-2, se ne va Kvaratskhelia, De Jong però lo capisce e recupera palla. Attenzione Maradona. L'allenatore abbia chiesto ai suoi attaccanti di restare Poi siamo stati bravi a recuperare perché eravamo andato troppo in anticipo. Di Lorenzo sbaglia ancora, un po' troppo frettolosi. Di Lorenzo, palla dentro per Neres che va ancora di velocità. David Neres, dentro Neres, il cross in mezzo, Lukaku non recupera questa palla. Lobotka, proviamo a ripiegare, palla dentro, attenzione Lukaku, brutta questa, Lo supera. Messi la mette in mezzo. Rachmani la mette fuori, Di Lorenzo, l'ho data a Digno, mamma mia, oh, ciao, Meret, prova a rilanciare lungo Alex, Lukaku a staccare, Kvara non la recupera, palla dentro, buongiorno, palla per Anghissà, Lobotka, niente da fare, Di Lorenzo, E se ne avvede l'arbitro. fallo, ma che cazzo di fallo è? Vabbè. C'ho dei cambi ragazzi, c'è un Billy Gilmour on fire ragazzi, faccio giocare Billy Gilmour al posto di Anghissà, abbiamo un po' di geometrie. Dentro Politano al posto di Neres, togliamo anche Kvara, facciamo giocare un po' Cyril Gonghe, che ovviamente dovrà giocare seconda punta perché non sa giocare da esterno. Lukaku lo lascio un pochino ancora, ma sì, perché no. Mazzocchi Sander, perfetto, c'entra un po' Spina al posto di Olivera, e dico buongiorno a terra, C'è un po' Rafamari e un po' Spina, dai, un po' Rafamari e un po' Spina, va bene, vai. Non ho mai capito in cosa consiste FC oltre ad aprire i pacchi. Non, guarda, fra, ultimamente veramente l'hanno fatto, cioè, è totalmente incentrato su quello ormai, cioè aprire i pacchi, prendere i giocatori, poi quando giochi, se sai fare un po' di finte, un po' di cazzate, vinci sempre perché è ingiocabile in difesa, ci sono un fottio di bug, cioè, non capisco la gente che cosa ci trovi di divertente, però evidentemente Di Lorenzo ha fatto una serie di errori a Berlino. Mi distrago troppo facilmente. Cambia tutto, ridà speranza. L'ha messa lì dove il portiere non Porca può puttana, arrivare. 2-1 di merda. Questa rete ha tutte le carte in regola per finire nelle classifiche dei gol Giusto, perché Ngong di là può giocare esterno, hai ragione. Scusato. Andiamo. Lukaku, palla per Gilmour, va da Spinazzola, prova ad andare dentro, errore, c'è Rafamari, meno male perché se ne aiuta, Rafamari, palla per Maradona, prova ad andare da Politano, dentro per Spinazzola, dovevi andare da Lukaku direttamente, porca puttana. Gilmour prova a rientrare, attenzione Rachmani, Meret, rilancia lungo, Lukaku prova a staccare, attenzione Politano, niente da fare, palla recuperata da Rafamari, Lukaku dentro per Politano, dribbling di Politano va da Lukaku di tacco, sbaglia tutto Romelu,
Ottima giocata. Lobotka recupera palla, Gilmour va lungo da Politano che appoggia Spinazzola che arriva, recupera palla dentro Spinazzola fino in fondo, Spinazzola alza, c'è Maradona. Attenzione Gilmour, palla dentro, la palla non arriva a Lukaku. Rubare palloni così non è Riparte mai Haaland, cosa. attenzione Rafa Marin deve chiudere su Messi, Rafa Marin è lentissimo nei confronti di Messi, però prova a tenere Lobotka, Gilmour allarga ancora per Politano, dentro per Lukaku, la ridà Politano, bella giocata, va dentro Matteo, Politano prova a crossare verso Ngong, non arriva il pallone a Filippo, Lobotka, Ngong, niente da fare, riparte ancora il Bayern di Monaco con Platini, palla dentro, Rachmani, Rafa Marin, palla per Spinazzola, allarga ancora per Politano, la palla non passa, Spina deve rientrare assolutamente, Può cercare il taglio in mezzo. attenzione, palla dentro, Haaland, vanno a vuoto tutti, Rachmani recupera e rilancia con Gong che riesce a staccare Maradona, palla per Politano, 1-2 ancora con Lukaku, se ne va Politano, attenzione Matteo, Matteo fino in fondo, Matteo la mette dietro, arriva Spinazzola per Maradona, niente da fare, stacchiamo un po', mettiamo un po' in difesa, Spinazzola, Gilmour, Lobotka, prova ad andare dentro, niente da fare, Gong deve rientrare, attenzione Platini, palla per Pempe, Gilmour, Rafa Marin, mamma mia, sbaglia per il passaggio, torna Gilmour, prova Lobotka, attenzione Spinazzola, alza questo pallone, Maradona di testa, Politano cerca dall'altro lato, Filippo Ngong, gran palla per Ngong che cerca Lukaku, perché si è fermato Lukaku? Per quale motivo si è fermato Lukaku secondo voi? La vittoria nelle loro mani. Aspettano solo Anche Renga attack, secondo me ok. Attenzione Di Lorenzo, grande recupero, Politano centralmente a Lobotka, cerca Maradona, dietro per Gilmour, allarga per Spinazzola, proviamo ad andare a dare un po' fastidio, a mettere paura, Spinazzola va dietro da Maradona che spara di prima, presa dal difensore Maradona, Lukaku, Rome, e che cazzo. Attenzione Rafa Marin, provano ad andare dentro loro con Haaland, non ci credo, ma porco Dio. Ma vaffanculo. Ha tirato fuori dal cilindro una vera magia. Cosa dire Fabio? Ma vaffanculo, dai, 2-2 di merda. Ma non se lo meritava proprio sto 2-2 questo, dai. Ma per favore. Ma per favore. Eccoci qua Luca, allora qual è la tua opinione sulla gara? Beh, l'ipoteca sul passaggio del turno l'avevano già messa all'andata. Ma per favore. Andiamo a cercare il prossimo avversario. No, voglio, ma veramente boh, non lo so. Boh. Queste partite, cioè 11 tiri a 3, 2 a 2, voglio, vi prego, però. Lukaku è troppo lento, troppo lento. Qui deve scattare la cazzina, dopo il gol preso, metti pausa e abbassi la squadra. Sì, devo mettere... Là per esempio sono deficiente perché lì devo mettere tattica secondaria, difesa a 5 e mi chiudo. Invece, capito, mo devo rientrare in quell'asset mentale che mo gioco a 4, quindi poi quando vado in vantaggio e stando verso fine partita devo tornare a 5, quella è la verità. Tanto fuori Neres, che probabilmente non avrei fatto giocare a prescindere oggi, e dentro Politano dal primo minuto. Interessante, perfetto, andiamo a match. Sì, ma infatti sì, infatti sì, assolutamente.
Si parte. Salve amici, un caloroso Napoli-Milan. saluto a tutti voi. Le previsioni meteo avevano promesso bel tempo e a quanto pare hanno indovinato. Cielo sereno e terse stasera. Napoli-Milan. Nemmeno l'ombra di una nuvola. Condizioni perfette. Lukaku, palla per Anghissà che allarga subito per Olivera, scende Mattias Olivera va dentro a Lukaku che si gira, palla per Maradona cerca Politano ancora, palla per Diego, va da Lobotka, Anghissà dentro per Lukaku, 1-2 un Kvaratskhelia che l'alza per Lukaku, la palla non passa. Attenzione Lobotka, prova a rientrare Lobo su Rummenigge. Non vediamo l'ora di raccontarvi le emozioni che saprà dare. Anghissà, Lobotka, attacca il Milan, Lobo. L'arbitro ha già dato il via cronometro. Se stronzate non devo fare. Attenzione, buongiorno, torna anche Anghissà, prova a recuperare palla, Ones, fa un po' tutto lui. Lobotka, palla dentro, si gira Rummenigge, Meret. Dell'estremo difensore. Era sicuro di averla piazzata dove il portiere non sarebbe mai arrivato. Si sbagliava Fabio. Primo Calcio d'angolo. I difensori sono pronti a salire. Vediamo se riescono Palla a dentro, Kvaratskhelia può metterla fuori, non ci riesce, la mette Maradona, Politano, fuori per Lukaku che prova ad allargare, sbaglia tutto ovviamente. Anghissà, attenzione Olivera, Maradona, palla per Kvaratskhelia, va dentro da Lukaku, la palla non passa, prova a ripartire ancora il Milan. Palla per Lobo, vanno dentro, recuperiamo palla con Maradona, Lobotka cerca Lukaku, si ferma Anghissà. Attenzione, palla dentro, Lukaku, Anghissà recupera palla, va da Kvaratskhelia, appoggia dietro per Anghissà, cerca Lukaku, recupera ancora palla il Milan a centrocampo, proviamo a recuperare, grande anticipo di Amir che poi va ancora da Kvaratskhelia, dentro per Lukaku, cerca Politano. Attenzione, palla dentro, Olivera, Kvaratskhelia, palla per Maradona, cerca ancora Kvaratskhelia, dribbling di Kvara, scende Kvaratskhelia, l'appoggia a Diego, non passa quella palla, peccato. Peccato qui. Lobotka, proviamo a recuperare Olivera su Messi, c'è Anghissà che si va a recuperare il pallone, Zambo Anghissà, dentro per Maradona, cerca Lukaku, mamma mia Lukaku, mamma mia che stop ha fatto ragazzi, mamma mia. Attenzione Maradona, si gira Maradona per Lukaku, niente da fare. Lobotka non riesce ad arrivare sulla pallo. Prova a verticalizzare. Attenzione Olivera, buongiorno, va in chiusura e si prende questo pallone, buongiorno, allarga per Kvaratskhelia, la palla non arriva a Kvara, palla ancora per il Milan Vieira, Rummenigge, buongiorno, Anghissà, palla per Kvaratskhelia, troppo largo, qui Anghissà se la va a recuperare, Maradona cerca Kvaratskhelia, troppo lenta questa palla Kvara, palla per Lukaku, di tacco per Maradona che arriva al tiro, palla fuori. E meno male che Lukaku ha la freccia su Piez e non ha azzeccato un passaggio giusto. Ci ha provato Diego. Siman, rilancio lungo, buongiorno, prova a staccare Vieira, attenzione Maradona, Lukaku prova a dare una mano, niente da fare, Rummenigge, palla dentro, Pepe, Messi, attaccano con Ones, arriva Anghissà, prova a chiudere, ci riesce, Zambo Anghissà, Maradona, palla per Lukaku, si gira Lukaku, mamma mia ragazzi, Ones, troppo lento Lukaku, veramente lentissimo ragazzi. Stanno tenendo bene il pallone. Grande anticipo qui di buongiorno, prova ad allargare, però sbaglia perché recuperano palla loro, Maradona, attenzione Lobotka, ancora Rachmani. Palla per Olivera, dentro per Kvaratskhelia, scende Kvara, troppo isolata Kvara, palla per Anghissà, dentro per Maradona, si gira Diego, palla per Lukaku che prova a tirare, la parata di Siman, la parata di Siman, Di Lorenzo, Politano si gira, va dentro Politano, cerca Maradona, palla per Lukaku che aspetta, non lo so che cosa aspetta, il padre eterno che lo chiama in questo momento. Pepe, palla per Di Lorenzo, vanno dentro loro, Di Lorenzo deve chiudere su Ones, buongiorno, colpisce Anghissà,
cercano l'azione Va da veloce. Kvaratskhelia che prova ad andare dentro, da Maradona a Rijkaard, però ha capito tutto. Recupera palla il Milan, Anghissà, Lobotka, Messi qua, Olivera, Anghissà, proviamo a chiudere. Olivera, attenzione, se ne va Messi con una grande sterzata. Messi torna ancora Olivera su di lui. Lukaku prova a chiudere, a pressare su Baresi, niente da fare. Kvaratskhelia, Ones, Rachmani a vuoto qui. Passato Peppi, è passato Peppi. Un gol a fine primo tempo, il primo mattoncino verso la vittoria. 1-0 Milan. Quando arriva da uno dei giocatori più rappresentativi Lukaku. della squadra. Palla per Anghissà, Olivera. Scende Olivera, va dentro da Lukaku. Mamma mia, Maradona, recupera palla Maradona. Maradona per Lukaku, che la pareggia. Romelu Lukaku, dopo una serie di minchiate, la pareggia lui. 1-1. Questo vuol dire essere concentrati. Sì, chiaramente sì. Il gol subito non ha minimamente scalfito la loro fiducia e sono andati immediatamente a pareggiare. 1-1. Attenzione. Lukaku, non riusciamo a recuperare palla. Anghissà, tutti a vuoto, ancora Pempè. Ma porco Dio. Mamma mia, che palle, madonna. Che palle. Un bel tiro. Ha avuto sì un pizzico di fortuna con il rimbalzo. 2-1. È stato un bel primo tempo. Entrambe le formazioni hanno contribuito allo spettacolo quest'oggi e i 3 gol messi a segno testimoniano una partita godibile fino a questo momento. La gara è ancora aperta a qualsiasi risultato e in tutta probabilità non ha ancora finito di regalarci emozioni. 15 minuti di pausa, poi si ripete. Si riparte. Sono stati 45 minuti di sostanziale equilibrio dal punto di vista tattico, nonostante il gol che Prova a separa chiudere le due squadre. Buongiorno. Messi Non mi ovviamente passa sorprenderebbe se il lui. secondo tempo dovesse regalarci Messi ancora altri Messi. 2 o 3 colpi di scena. Messi, ingiocabile quel gioco con la carta. Seconda parte di questa gara. Palla centrale, non li prendiamo mai. Adesso Di Lorenzo riesce solo per un attimo. C'è Vieira, Rachmani. Cioè, a chi l'ha data? A chi l'ha data? Chi l'ha data che ho caricato 400.000 volte? A chi l'ha data quella palla? Vabbè. Comunque. Gilberto Silva va corto da Vieira, Pempè, Rumenig 3-1, perfetto. Non riesco a capire, evidentemente sono io che gioco di merda, non lo so. Rachmani, palla per Di Lorenzo, scende Di Lorenzo, palla. Non riesco a capire che io non mi riesce nulla, boh. Vabbè. Rachmani, palla per Di Lorenzo. Vieira è ovunque, ragazzi, è ovunque, completamente ovunque. Polita. No, aiuto, però c'è qualche problema. C'è qualche problema perché quel passaggio non ha senso. C'è proprio qualche problema grosso. Qui può partire il contropiede. Ecco Maradona. Palla dentro per Politano, prova a rientrare Politano. Politano palo, incredibile, ragazzi. Non ho parole. Anghissà recupera palla. Ancora Vieira, ragazzi, Vieira, sempre Vieira, comunque Vieira. È chiaro che il prossimo gol dovrebbe essere il tuo. Mazzocchi, palla per Maradona allarga per Anghissà, anticipa Ones. Anghissà recupera palla, Anghissà dentro per Lukaku su Siman. Su una conclusione velenosa. Non ha sbagliato nulla, ma l'estremo difensore ha mantenuto la calma e ha neutralizzato quella palla. Sembra assista, inizia la partita. C'è un po' di cambi. Infatti sì. Sostituzione di giocatori.
Numero 77. L'altezza Maradona del dalla giocatore sarà un bandierina, vantaggio per andrà Vidal. ancora verso Rachmani. Diego verso Rachmani che prova a prendere posizione, non passiamo ovviamente. Simeone prova a tirare, Siman, facile Intervento del facile. portiere. Lui ha fatto tutto alla perfezione, ma il portiere si è esibito in un intervento da manuale. Siman, rilancio lungo, Di Lorenzo prova a staccare, niente Gilberto da fare. Silva. Silva, vanno loro ovviamente con Messi, palla dentro, Rachmani stacca, palla per Mazzocchi, la palla non passa, Lobotka verso Maradona, scende Maradona, centralmente Ralciolito, la palla non passa, Maradona prova a pressare per recuperarsi questo pallone, ce la fa, Simeone, palla per Politano che scende, va Politano, Politano rientra, Matteo, guarda là, guarda là, Ottima che cazzo ha prestazione recuperato. difensiva che risponde a un'iniziativa individuale altrettanto. Buongiorno, palla dentro di merda, perfetto. Palla buttata McTominay via, prova a peccato. recuperare, niente da fare. Palla dentro, Messi. Difende con tutto il peso del corpo e Mazzocchi, di palla per sottrae il Maradona, pallone si del gira pallone. Maradona, va dentro al Ciolito, Tantissimo si potrebbe vedere Rijkaard. il futuro. McTominay, Maradona, palla per Simeone, prova ad andare da Politano. Politano, dribbling, non riuscito su Maldini che era completamente in ritardo e recupera lui. Va bene così, va benissimo così. Buongiorno Maradona, palla per il Ciolito. Fa valere il suo fisico e recupera un pallone prezioso. Incredibile. Rummenigge. Domenighe, buongiorno ancora McTominay, incredibile, qua confusione totale. Rachmani prova a rilanciare lungo, Simeone a staccare. Politano va dentro dal Ciolito, Simeone che passa. Bloccato ancora da Baresi. Di sollievo sugli spalti e sono sicuro anche in panchina. Sono riusciti a Attenzione. fermare un'azione decisamente pericolosa. Simeone, Eh sì, intervento che ha del miracoloso. McTominay, Maradona, scende Maradona, palla per Simeone, dentro per Raspadori, Raspadori l'alza, Maradona, Simeone di testa, ancora una volta non arriviamo a prendere e a tirare per bene. Lobotka, palla per McTominay, si gira McTominay, ancora Siman, Raspadori, palla lì, Lobotka, palla dentro per il Ciolito che accorcia le distanze, Simeone. Era difficile fare meglio, un tiro Questo. perfetto. Precisione, potenza e tempi di esecuzione. Simeone. Questa rete ha tutte le carte in regola per finire nelle classifiche dei gol dell'anno. No, ma assolutamente, figurati. No, mi incazzo perché io non riesco a giocare a volte, non è che vedi, poi quando mi riescono un po' di cose, cioè le situazioni si creano, arrivano. Tre a 2. Gesù, questo è pazzo. Gesù. Gesù. Sostituzione di giocatori. Ciao Umberto, sempre. Numero 68. Tutte e due le squadre hanno optato per È chiaro, ma è chiaro, so, cioè, sono io che non lo faccio, è chiaro che lo fanno tutti e bisogna fare così. Attenzione Di Lorenzo, cerca Politano che va a prendere questa palla, però che era quasi uscita. Di Lorenzo prova ad andare a prendersi il pallone, McTominay cerca Politano, scende Politano dentro per Maradona, attenzione Maradona, scende Diego, Maradona, il cross in mezzo, Simeone non riesce a staccare. Buongiorno, prova a prendersi il pallone McTominay, troppo lento McTominay, palla per Di Lorenzo va centralmente dal Ciolito Simeone. Peccato per lo stop infelice di Simeone. Attenzione, se la va a riprendere il Ciolito, palla per McTominay, subito per Raspadori, la palla non passa, vanno dentro loro. Rachmani, Di Lorenzo prova ad alzare questo pallone, Maradona a staccare, va McTominay, Simeone, Rachmani, attenzione McTominay, palla per Simeone, 1-2 con Maradona, se ne va il Ciolito, penetra il Ciolito, Simeone di
attenzione il tiro, calcio d'angolo, calcio d'angolo. Maradona, palla ancora per Rachmani, Diego verso Amir, Rachmani che prova a tenerla lì, la palla resta lì, non resta lì, finisce qui. 3-2 per il Milan, continuiamo a perdere. Continuiamo a perdere attaccando tantissimo. Io questo non... È questo che odio. Cioè, noi continuiamo a perdere attaccando tantissimo. Cioè, io faccio un casino di tiri. Andiamo a cercare il prossimo avversario, ragazzi. Vediamo se riusciamo a riprenderci. Avversario trovato. Napoli, Francio. Vai, sì, vai. Sì. Becchiamo un fenomeno probabilmente, vediamo. Allora, vediamo in panchina come stanno. Mettiamo sempre un po' Politano al posto di Neres per il momento. Ok. Andiamo al match, ragazzi. Sì. Ultimazione angolo, 2 tacche su, magari sale anche Meret. Quello è sempre un'altra cosa che mi dimentico spesso. Le 2 tacche su, tanto la partita era finita. Questo è forte. Questo è forte, sicuramente. Si parte. Napoli-Francia, una Francia che sembra fortissima. E a quanto pare hanno indovinato, cielo sereno e terzo stasera, nemmeno l'ombra di una nuvola, condizioni perfette per una bella partita di pallone sia tra amici Lukaku. che a questi livelli professionistici. Palla per chissà, I giocatori Olivera insieme ai tifosi vorranno vedere i loro sogni volare torna da alti verso il Buongiorno, firmamento di ancora questa verso splendida Olivera. serata. Accompagniamoli allora Centralmente nel loro Ranghissà, slancio prova ad andare verso dentro a un bel Lukaku, gioco alla tacco per Maradona, anticipato. Che stadio Torna magnifico. Anghissà, È attenzione, davvero palla per una struttura Foden. fantastica, un teatro perfetto per una Anghissà. partita tanto attesa. Attenzione Lobo, c'è Gara Fabinho. iniziata, siamo già nel vivo dell'azione. Di Lorenzo, se la va a prendere Genio Di Lorenzo, scende Di Lorenzo, va da Maradona, la ridà Di Lorenzo, fa correre Politano, scende Matteo Politano, il cross in mezzo, calcio d'angolo. Buona lettura difensiva, sarà però calcio d'angolo. Dici tu. All'imbarazzo della scelta, molti dei suoi compagni Maradona, palla per Rachmani, attenzione Amir, prova a tenerla lì. Lobotka, torna, incredibile, la passa a Ronaldo. Se ne va Ronaldo, velocissimo con la sterzata. Attenzione Ronaldo, torna Olivera, che corre appresso a tutti, va Lobotka. Niente da fare. Attenzione, attacca la Francia, Lobotka. Prova a tornare Lobo. Anghissà, se la va a riprendere Zambo, scende Anghissà, palla per Lukaku, tacco per Maradona, scende Diego, palla per Politano, prova a ridarla a Maradona, anticipato qui, Lobotka, palla per Kvaratskhelia, 1-2 con Lukaku, si pianta un po' Kvara, peccato qui, torna, dobbiamo rientrare, attenzione con Lobotka, chissà, vuoto tutti, buongiorno, torna Lobo. Attacca Neymar fermato a Lobotka, palla per Politano, dentro per Maradona, se la va a riprendere Politano, si ferma Politano, fermato senza fallo da Maldini. Buon giocatore, non c'è dubbio. Attenzione, palla dentro, buongiorno, Olivera la mette fuori, sbaglia tutto però Foden, tiro di Pepe, parata di Meret. Ricordo, palla lunga di Meret, palla per Lukaku, attenzione Maradona. E il punteggio iniziale è immutato. Olivera, attenzione qua, Lukaku.
E Lukaku, Lobotka, palla per Anghissà, va da Lukaku, Kvaratskhelia, dentro per Lukaku, prova ad andare dentro, niente da fare. Giocata difensiva di grande spessore. Anghissà, buongiorno, Cristiano Ronaldo. Lobotka, buongiorno, palla per Lobotka, va centralmente da Lukaku, allarga, questa volta bene per Kvaratskhelia, prova a prendere campo Kvaratskhelia ancora, va dentro da Lukaku che tira, niente da fare, Lobotka va a recuperare palla, va da Kvaratskhelia, la alza per Lukaku che prova ad andare di testa, è un'azione interessante. Interessante, lancio lungo, buongiorno, prova a contrastare Ronaldo e ci riesce, Lobotka allarga per Kvaratskhelia, dribbling di Kvara, se ne va Kvaratskhelia, poi cerca Lukaku, peccato, lancio lungo, Lobotka, palla per Maradona, dentro per Politano, Politano spara, la parata ancora di Seaman, c'è Lukaku, calcio d'angolo. Guarda quando mi condanno perché ne se ne fallo anche in partita in corso, ok. E sarà il secondo calcio d'angolo della loro partita. Kvaratskhelia, Andrada, buongiorno, la palla finisce a Rachmani, resta lì. Attenzione Maradona, Lobotka, palla per Diego. Retropassaggio corto. Rachmani, ma che cazzo faccio ragazzi, che cazzo faccio? Adatta Cristiano Ronaldo, occhio. Di Lorenzo, mamma mia. Spazza Giannino, grande, mamma mia ragazzi, meno male. Kvaratskhelia, Lukaku, Kvara, non riesce a recuperarla. Attenzione Lobotka, recupera palla Lobo, se ne va Lobotka, cerca dall'altro lato Politano, scende Matteo Politano, Politano fino in fondo. Politano si gira, l'alza Matteo, Maradona la prova ad appoggiare lì. Potevamo sfruttare meglio questa situazione. Anghissà, Lobotka prova a coprire. Attenzione. Palla dentro per Di Lorenzo, errore di Di Lorenzo qui che ci potrebbe costare molto caro. Fallo su Ronaldo. Non finisce sul referto per il momento. Fallo su Ronaldo. Calmarlo con un discorsetto. Il fallo è stata la conseguenza di una situazione di estremo pericolo. La difesa era scoperta e bisognava provare a fermare le azioni in ogni modo. Attenzione Griezmann. La palla è in buone mani. Vediamo quale sarà il risultato. Griezmann. Mamma mia, avevo spostato Meret. Palla sulla barriera, rimessa dal fondo. No, il calcio d'angolo, scusate, volevo dire. Rimessa dal fondo, il cazzo. Calcio d'angolo. Calcio d'angolo per la Francia. Cambiano ancora battitore. Ci va. Non so chi, palla per Neymar. Kvaratskhelia prova a rientrare Neymar. Recupera palla Politano che può andare in contropiede Politano. Ritardato un po' troppo il passaggio, peccato. Palla dentro, attenzione Pempè, buongiorno, Neymar, Foden, provano l'1-2, Rachmani, arriva buongiorno, recuperiamo palla Maradona, palla per Anghissà, allarga un po' sto pallone, Kvaratskhelia prova ad alzare per evitare problemi, riparte la Francia. Maradona prova a rientrare anche lui, Diego su Foden, niente da fare. Lobotka, palla centrale qui. Lobotka, bravissimo Lobo, la butta fuori. Politano va dentro da Lukaku, era una buona palla Lukaku però è un po' lento. Seaman, rilancio lungo, finisce il primo tempo 0-0. Partita abbastanza equilibrata fino ad ora. Abbiamo però davanti a noi altri 45 minuti di calcio che ripartiranno dallo stesso risultato con cui è iniziata la partita. Ricordiamo a tutti i tifosi di usare gli Nessun gol ancora 0-0. Vedremo se arriveranno nel secondo tempo. Si riparte. Attenzione Lukaku, rilancio lungo da parte loro. Grande Rachmani, palla per Maradona, cerca largo Kvaratskhelia che va lungo da Lukaku, niente da fare. Maradona prova a recuperare, Rachmani stacca, attenzione di Lobotka, Anghissà, Lobo, attenzione qui, Pempè, arriva Lobotka, palla per Maradona, dentro per Politano, per Kvaratskhelia, scende Kvara fino in fondo, Kvara prova ad allungare la falcata, Kvaratskhelia al cross, calcio d'angolo. Buona posizione della difesa, la palla in calcio d'angolo. Bisogna ascoltare il proprio allenatore. Sono 3
gli angoli della loro partita. Maradona, andrà ancora da Mir, Rachmani prova a tenerla lì, Politano, niente da fare, Rachmani cerca ancora Maradona, Kvaratskhelia! La spazza Cavolo. lontano per evitare pericoli. Palla fuori, rimessa laterale per noi. Sarà comunque rimessa in gioco con le mani. Di Lorenzo, dai, ma dai, nemmeno la corsa tenevo premuto. Ma dai. Può colpire. Vaffanculo. Non so cosa si siano detti nell'intervallo, ma sono usciti dagli spogliatoi con il piglio giusto. Hanno Ci ho subito quello proprio in maniera... Vabbè. Non poteva essere che sua. Ah, chissà. Rachmani recupera palla, scende Amir, palla per Maradona, centralmente da Lukaku, palla per Rachmani, ancora palla per Lukaku, dribbling di Lukaku, troppi difensori qui, L'equilibrio dell'incontro. A quanto pare il riposo ha fatto bene, sono ripartiti con palla il piede giusto nel dentro, secondo tempo. Olivera, Di Lorenzo, Non ha buongiorno, avuto fortuna con il palla per suo Anghissà, suggerimento. Lukaku, sono Lo spazio per il swisissimi loro passaggio l'ha adesso. visto, giustamente ci ha provato, ma non ha toccato nel modo giusto il pallone. Pempè, Maradona, vanno dentro loro, c'è Anghissà, Maradona, palla per Lukaku, dentro per Diego che passa, prova ad andare da Politano, non arriva la palla a Matteo, il lancio lungo, Al massimo il contropiede, tendono a fare così. Hanno bisogno di uomini freschi là davanti, pronti a smarcarsi e a ricevere il passaggio per andare in porta. attenzione, anticipo secco di buongiorno, palla per Maradona, Anghissà, va da Lobotka, Kvaratskhelia prova ad andare da Lukaku, niente da fare. Esattamente questo l'approccio che devono Lancio lungo, adottare. buongiorno ancora a staccare Anghissà, Ora devono andare all'attacco e rischiare tutto per tutto. Rachmani riesce a chiudere bene con la diagonale, rilancio lungo, Maradona stacca per Lukaku che cerca Kvaratskhelia, si gira Kvara, Buona occasione per Maldini trovare spazio. non lo fa passare. Ottimo disegno, Anghissà, spazzatura. Lukaku 1-2 con Maradona, dentro ancora per Lukaku, cerca Kvaratskhelia, che passaggio di merda di Lukaku ragazzi, mamma mia, mi sta proprio rompendo i coglioni. Attenzione Lobotka dentro per Lukaku, da un passo il pallone, Cristiano Ronaldo. È Rachmani. una posizione in cui può far male alla difesa. sbagliamo il passaggio, ancora Anghissà, Di Lorenzo, palla per Kvaratskhelia, si gira Kvaratskhelia, va dentro da Lukaku, Poteva lancio sentire qualche lungo, compagno in quell'occasione, forse Anghissà, ha tenuto palla un po' più del recupera dovuto. palla Rachmani, centralmente sbaglia tutto, Di Lorenzo, Pallone sprecato. Di Lorenzo, santissimo Di Lorenzo, palla dentro, Neymar, Attenzione al tiro. 2-0. Beffa l'estremo difensore. Buonanotte ai suonatori, come si vuol dire. Mazzata per gli avversari. Mbappé gli ha restituito un pallone molto invitante. Ottimo scambio davvero. Nera, è nerissima. È nerissima proprio. Nerissima proprio ormai. Non trovo una quadra definitiva. Simeone, palla per Maradona. Vada Di Lorenzo. 1-2 con Gong, se ne va Gong, attenzione Gong si è fermato il Ciolito. E non manca troppo alla fine. Perché si è fermato là, gliela davo. Ma devono fare attenzione a non McTominay, rallentare troppo il ritmo. Neymar. Cristiano Ronaldo. Palla per recuperata Rafa Marin. La difesa è riuscita a rimediare. Lungo la palla L'allenatore ovviamente. tira un sospiro di Palla sollievo, ma dentro. il cuor suo deve essere un po' Attenzione. allarmato. Griezmann. Meret. Evita il 3-0. La difesa è invalicabile oggi. Rachmani recupera palla. Va da Ngong centralmente dal Ciolito, anticipato facilmente. McTominay recupera palla, prova a scendere McTominay, allarga per Raspadori, anticipato Raspadori, recupera ancora palla, Raspadori dentro per Olivera. Scende Olivera, fa correre Giacomino Raspadori, Raspadori arriva al cross in mezzo, Simeone. Niente da fare, McTominay in Prova a pressing, cambiare la situazione con una non recuperiamo giocata palla. davanti. Foden. Attenzione Ronaldo, recupera palla, Rachmani la appoggia a Maradona, scende Maradona, Maradona fino in fondo, l'appoggia a Rachmani, prova a tirare Rachmani, la parata di Sima. Di parate che ci si aspetta da lui. Sembrava aver sorpreso tutti, ma il portiere ha fatto un mezzo miracolo. Il lancio lungo,
verso Pempè, Di Lorenzo prova a staccare, Lobotka sbaglia lo stop, Di Lorenzo prova a riprendersela, Rafa Marin, Rachmani sbaglia tutto a mio. Di Lorenzo, palla per Lobotka centralmente dal solito Simeone che se ne va, Simeone recuperato da Rudiger, niente da fare, Naturalmente ora palla dentro, di temporeggiare. Di Lorenzo, Gongher, 2-0 per loro. E questa volta, ragazzi, ce ne torniamo in Divisione 3. Chiaramente non c'è più il booster così. Però voglio provare perché veramente non riesco a... non mi sta riuscendo nulla. Non mi sta riuscendo nulla. Proviamo. Andiamo al match, ragazzi. Andiamo a cercare il prossimo avversario. La situazione è critica, siamo retrocessi in Divisione 3. La situazione è critica. Avversario trovato. Liverpool-Napoli. Ok. Liverpool-Napoli. Allora, Neres non è ancora in condizione. Dentro Politano, perfetto. Il resto è tutto ok. Lui gioca sempre con le 3 punte. Gioca una formazione molto simile alla mia. Andiamo al match. Vediamo un po' come va con lo stile gioco diverso. Un benvenuto a tutti gli amanti del bel calcio da Fabio Caressa. Liverpool-Napoli. Sembra essere concepita apposta per una bella manifestazione all'aria aperta. Le condizioni di oggi sono ideali per godersi al massimo una partita che ci regalerà sicuramente grandi emozioni. E infatti gli spalti pullulano di tifosi festanti che proviamo subito a prestare alto con Beckenbauer. Attenzione Lukaku, sbaglia il passaggio Lukaku, attenzione Di Lorenzo, Anghissà prova ad andarsi a prendere il pallone, niente da fare, palla per Haaland, va Pempè, Olivera prova a chiudere, Olivera. Si è cominciato subito, primi tocchi palla dentro, Olivera fino in fondo, fino a Davids, niente da fare, tengono sempre loro palla, Rachmani se la va a riprendere, Rachmani allarga adesso per Politano che prova a scendere, Matteo Politano, va Politano, porta palla Politano, prova ad arrivare al cross, deviato
bloccato Politano. Maradona prova a scendere, Lobotka a recuperare palla, prende palla Lobotka, va centralmente da Lukaku, niente da fare Maradona, mamma mia, alzato per aria senza fallo, dice l'arbitro. Haaland, palla per Pepe, Olivera deve chiudere su Pepe, palla fuori. Olivera va da Kvaratskhelia centralmente da Anghissà che prova ad andare lungo, niente da fare Davids, recuperiamo palla con Lobotka e Di Lorenzo. Politano, attenzione, Politano va dentro da Maradona, 1-2, se ne va Matteo Politano dentro ancora per Diego, dribbling di Diego non riuscito su Beckenbauer, calcio d'angolo, all'imbarazzo della scelta, calcio d'angolo. in area aspettano sui difensori. Attenzione, Maradona verso Amir, Rachmani che prova a staccare con Politano lì, niente da fare. Riparte Liverpool fermato da Lobotka che va da Lukaku dentro, la palla era per Politano credo, non passa il pallone. Bravissimo Olivera qua, Olivera evita problemi e va da Meret che spazza lontano Meret con un po' di fatica. Davids, attenzione, Lobotka deve andare a prendersi questo pallone, non ci riesce. Anghissà in chiusura, Zambo, Anghissà se ne va, Zambo fa un bel break, Anghissà fino in fondo, adesso allarga per Politano, dentro per Lukaku che si gira bene ma Beckenbauer legge la giocata. Lobotka si fa saltare da Pedri, prova a rientrare Lobo, grandissimo Lobotka insieme ad Anghissà. Pedri è molto fortunato ma Anghissà si prende il pallone, Lukaku non riesce a girarla per Politano, Anghissà prova ad andare a recuperare ancora su Teo. Attenzione Lobotka su Pedri, niente da fare, palla dentro, c'è Lobo che può andare a chiudere su Pepe, cross in mezzo, Meret, il lancio lungo di Meret, Maradona sbaglia il lancio, Meret qui, c'è Lobotka che deve chiudere, Lobo, ancora una chiusura di Lobotka, allarga per Politano, si gira Politano, prova ad andare dentro, fermato Matteo. Ha voluto fare tutto da solo. Anghissà, recupera palla Zambo Anghissà, poi c'è Lobotka, va Lobo fino in fondo, Lobotka verso Lukaku, fermato senza fallo, dice l'arbitro ancora. Palla verso Olivera, Anghissà, Pepe, prova a cambiare tutto, Pepe, ci va Di Lorenzo, grandissimo Lobotka e poi Di Lorenzo, Lobotka, palla per Politano, Politano va dentro da Lukaku, prova a girarla, non riusciamo ad attaccare bene però Politano recupera palla, va da Lukaku, abbiamo problemi in fase offensiva, e come si ha senso porca troia. Anghissà va da Matteo Politano, scende Politano dentro Matteo, Politano prova il dribbling, lascia sul posto l'avversario, il cross in mezzo, palla dentro Davids, attenzione Anghissà, vanno dentro loro, Rachmani, palla centrale per Lukaku, Maradona non riesce a prendersi questo pallone, palla dentro ancora Olivera, Pepe se ne va Pepe, il cross in mezzo, c'è Haaland messa dal fondo. Buona l'idea all'esecuzione, forse meritava miglior shot. Allora io rispetto a Xabi Alonso non vedo grossi cambiamenti, vi dico la verità fino ad ora. Lukaku, palla per Politano, va Lobotka, ancora Politano dentro per Lukaku, la palla non passa, palla verso Neymar, prova a chiudere Di Lorenzo, Neymar prova ad andarsene, Di Lorenzo se la va a prendere, Di Lorenzo, palla per Lobotka, sbaglia tutto, regala palla ad Haaland che tira. Ragazzi, che gol fantastico! I grandi campioni sanno quando e come colpire, Fabio, e lui non è da meno. Una conclusione magistrale. 1-0 minuti dall'intervallo. Haaland. Andare in vantaggio in questo momento è davvero tanta roba per loro. Che sassata! Non capita spesso di assistere a bordate del genere. Grande coordinazione e potenza, davvero un capolavoro. Olivera prova a recuperare palla, Olivera solo per un attimo, la riperde, Ha segnato un giocatore prova a spesso rientrare, presente all'appuntamento con i Lobotka, vabbè che cazzo dai però. Ci prova. Fuori di pochissimo. Infatti sì, sto in un circolo vizioso brutto, mi capita ogni tanto. Lukaku prova a staccare, Anghissà, Rachmani.
Di Lorenzo, palla per Lobotka, cerca Maradona, dentro per Lukaku, passa Lukaku, la pareggia, Romelu Lukaku, bella imbucata di Diego, vediamo se questo è un piccolo punto di svolta, voglio. 1-1, bella imbucata centrale di Maradona, Lukaku la pareggia, cerchiamo di prendere un po' di animo. Davvero interessante, tutte e due le squadre si sono date molto da fare. Il risultato potrebbe far pensare a un incontro 1-1, ma niente affatto. La gara è stata vincente nonostante il risultato non certo poco abituale di 1-1. Lukaku, palla per Anghissà, va da Mati Olivera che si fa rubare la palla però. Anghissà, attenzione, proviamo a chiudere Rachmani. Anghissà, allarga per Kvaratskhelia, la palla è per Maradona, attacco per Lukaku, va dentro da Kvara che prende questo pallone, Kvaratskhelia verso Maradona che l'alza per Lukaku che entra in porta con tutta la palla. Romelu Lukaku, 2-1. Passiamo noi e adesso siamo passati noi. Rachmani prova a staccare, l'abbiamo ribaltata, dobbiamo stare molto attenti adesso. Attenzione Olivera, palla, buongiorno, passa questa palla, Rachmani, Anghissà, Lobotka sbaglia il pallone verso Kvaratskhelia, attenzione. Rachmani la alza, sbaglia tutto però, ancora Rachmani, Di Lorenzo spazza, Lukaku prova a staccare, Maradona di tacco per Kvaratskhelia che non riesce a ridarla giù, attenzione Maradona centralmente da Kvaratskhelia che proverà ad allungarla, no perché non arriva sul pallone, palla verso Lobotka, c'è Davids, Lobotka, attenzione, palla per Politano che si gira, prova il dribbling dentro per Lukaku, attenzione, va da Maradona che l'alza per Kvaratskhelia. Bel tiro, sono andati vicini al gol. Ma siamo seri? Ma siamo seri? Che cazzo si è mangiato? Olivera, palla per Anghissà, Olivera, Lobotka, palla per Lukaku, riesce a darla a Politano, fermato da Costa Curta, peccato. Lobotka, attenzione. Anghissà, prova ad aspettare Pedri, torna anche Lukaku a dare una mano. Attenzione qua, Anghissà. Anghissà su Pedri, Maradona non riesce a intercettare questo pallone. Lobotka, Neymar, Lobo prova a staccare, dà solo fastidio, non riesce a recuperare palla. Di Lorenzo, Neymar la mette dentro, rimessa dal fondo. Lancio lungo di Meret verso Maradona. Palla per Buongiorno, Olivera, Anghissà, palla per Kvaratskhelia, prova a darla a Lukaku, una palla troppo complicata però, dobbiamo rientrare, Lobotka prova a chiudere, Lukaku, palla per Maradona, si gira Maradona, perde palla Diego, Anghissà dentro per Lukaku che si gira male, attenzione, Anghissà ancora, chiude Buongiorno in anticipo, l'alza poi per Lukaku, la palla per Lobotka, va da Kvaratskhelia, dove anda lungo qua, vabbè, Kvara prova a recuperare Lukaku, attenzione, niente da fare, Anghissà, palla per Kvaratskhelia, si gira Kvaratskhelia, va dentro da Lukaku, ci ho provato ad imbucare, niente da fare, Kvara, Anghissà, bravissimo Zambo, palla per Kvaratskhelia, la palla non passa, attenzione, Lobotka, Barella se ne va, arriva Anghissà, recuperiamo palla, Anghissà, palla per Lobotka, cerca Maradona, dentro per Lukaku, sbaglia il dribbling Lukaku, Diego riparte ancora il Liverpool con Buongiorno che prova ad andare da Kvaratskhelia, brutta palla di Buongiorno, va Dixon, palla dall'altro lato per Neymar che la mette giù, Neymar, Di Lorenzo su di lui, Neymar, Lukaku prova a dare una mano, c'è Barella e poi c'è sempre Rachmani, sbaglia Mir qua, Kvaratskhelia, dobbiamo chiuderci adesso con Lobotka, Olivera, cross in mezzo, Buongiorno, Meret,
È riuscito a impattare il pallone. Lancio lungo di Meret, Maradona stacca per Kvaratskhelia di testa, prova ad andare da Lukaku che prova ad appoggiare dietro. Se ne va Petri, attenzione Anghissa, Haaland. Di Lorenzo chiude alla grandissima su Neymar. Solo per un attimo Barella, attenzione qua, Di Lorenzo allarga per Politano, dentro per Maradona, Maradona ancora dentro per Politano, prova ad andarsene Matteo, Politano cross in mezzo dall'altro lato, Siman di pugno, poi Maradona, arriva Anghissà, si gira Kvaratskhelia, 3-1, la chiude Koicha, Vantaggio che comincia a essere molto comodo. la chiude Koicha. Era difficile fare meglio, un tiro perfetto. Non ha avuto nemmeno Faccio le sostituzioni, dì. come se avesse già pianificato tutto in anticipo. Entra un po' Michael. Gilmour. Proviamo energia a centrocampo. Entra un po' Raspa. Qua. 2-4 e dentro un pochino Rafa Marin. Vai. Difesa no, quasi finita, io giocare così. Ma solo perché è quasi finita. Substitution on the field. Andiamo bello. Number 18. 85esimo. Hanno deciso di effettuare delle sostituzioni. Maradona, attenzione. Il sigillo sulla loro vittoria. Sì, Folo direi quasi Runcio, tutto attenzione deciso. palla dentro. Prova a superare la Rafa difesa. Marin, Gilmour. Palla per Folo Runcio, vada. Raspadori, sbagliamo tutto qua, attenzione. Prova a giocarla in profondità. Palla dentro, c'è Gilmour, c'è Folo Runcio, la mette dentro per Diego. Questi sono i duelli Sbaglia che ci fanno tutto, amare il attenzione, calcio. Folo Botta e Runcio. risposta tra belle iniziative Gilmour, offensive gran recupero e palla, giusta Folo contropiede. Runcio. Dentro per Maradona, attacco per Simeone, niente da fare, Gilmour ancora. Dentro per il Ciolito, va di tacco da Maradona, ancora per Simeone, allunga per Matteo Politano che può ancora penetrare. Politano l'alza per Maradona di testa. Diego, penso è finita qua. Finisce così, non c'è più 3-1. Che grinta, amici. Mamma mia Un ragazzi, pragmatismo mamma mia, eccezionale. non vincevamo da una vita. Dimostra di avere 3-1. risorse davvero inesorabili. Ritorniamo in Divisione 2. Mamma mia ragazzi, si ritorna in Divisione 2. Doppietta di Romelo e gol di Kvaratskhelia. Andiamo al match. Tosta, tostissima, tostissima. Avversario trovato. Napoli-Real Madrid. Va bene. Con un allenatore più scarso, ma serio. Cioè stavo non mi faccio capace sti fatti. Ci ho messo un allenatore più scarso, mi si è abbassato l'overall, mi sono abbassate le statistiche, ho vinto. Bah. Comunque tutti bene, faccio iniziare David Neres, vediamo come va con Neres, che mi dà comunque velocità. Lui gioca con 18 punte, ok. Ok, allargare il gioco mi sa che sarà la soluzione interessante. Cazzo, però 4 punte. 4 punte. Facciamo stare bloccato anche Matias, ok, 4 punti, è pericoloso. Napoli, Real Madrid. Si parte. Napoli, Real Madrid. Vediamo se riusciamo a creare qualcosa di buono. Che condizioni abbiamo stasera? Ottime. Quanto è bello quelle York, io sto provando ed è illegale. Con una leggera brezza che anzi siamo Sono un certi sacco di carte di illegali, campo proprio apprezzare. illegali.
Insomma, davvero una Lukaku, splendida palla per serata. Anghissà, La proviamo prima subito ad per allargare il l'effettivo gioco giocatore del verso calcio. Tema che Olivera si che riflette poi va anche da sull'atmosfera Kvaratskhelia. sulle tribune. Kvaratskhelia I tifosi dentro, festanti e peccato gioiosi, qua. infatti, Olivera, trovati in attenzione massa. Anghissà, cerca Maradona, dentro subito per Kvaratskhelia, proviamo a L'atmosfera è proprio quella penetrare, delle grandi Kvara, serate. dribbling di Kvara, C'è tutto va da quel che serve Maradona, per non assistere a passa una questa partita palla che era fantastica. E non vediamo l'ora di pericolosissima. raccontarvi le emozioni che saprà darci. Anghissà provano a rilanciare lungo Di Lorenzo a staccare iniziata, per siamo già nel vivo Lobotka, dell'azione. appoggia Anghissà, attacco per Olivera, vede Kvaratskhelia, si gira Kvara e se ne va dentro Kvaratskhelia, attenzione Kvara, cerca Maradona che penetra l'area, Maradona per Lukaku, incredibile, buon Neres. Ha salvato la sua squadra a portiere Abbiamo battuto. costruito Si è bene. sacrificato ed è stato decisivo. Di Lorenzo, palla per Neres, si gira Neres, entra in area Neres, attenzione taglia la strada Roberto Carlos, Neres per Maradona, la palla non arriva a Diego, Va a superare la difesa con un filtro. palla dentro Lukaku, Rachmani, palla verso Lukaku che prova ad andare, doveva andare di prima, Rachmani adesso è fuori dalla sua posizione, dobbiamo stare attentissimi qui, buongiorno, torna anche Olivera in chiusura, Son Meret, la parata di Meret. Poi Di Lorenzo chiude qua e Lukaku ancora non difende il pallone. Di Lorenzo deve tornare su Roberto Carlos, il tiro di Carlos, Meret. Mi sono fatto una full Manchester tutte leggende che io non ti dico in fosse forza. Ma poi noi che siamo abituati a giocare con giocatori più scarsi, quando poi giochiamo con quelli forti, chiaramente ti sembra che volano e che puoi fare cose impossibili. Parata di Meret intanto, fortunatamente Alex li lancia per Maradona che l'appoggia a Lukaku, mamma mia ragazzi, non difende una palla nemmeno con una pistola puntata in fronte Lukaku, almeno per il momento. Anghissà sbaglia tutto, Olivera riesce ad andare da Kvaratskhelia, appoggia ad Anghissà che però si era fermato, Olivera non riesce a chiudere Rachmani, chiusura di Lobotka che sbaglia qui, nemmeno fallo, non mi chiamano un fallo da non so nemmeno quante partite. Rachmani, palla per Di Lorenzo, allarga Di Lorenzo per Neres, prova a lanciare Lukaku, niente da fare. Non impensierisce la difesa. Roberto Carlos, Lobotka cerca dentro Maradona per Lukaku, dentro per Neres, incredibile, recuperato da Costa Curta, Neres recupera palla, va dietro da Anghissà, non so perché, Lukaku, Maradona, mamma mia, qua dobbiamo sfruttare meglio la situazione. Anghissà sbaglia tutto, Zambo, Anghissà, palla dentro, buongiorno, allarga malissimo, vabbè che sfiga qua ragazzi però. Palla dentro, buongiorno, spazza tutto per Maradona, la palla non arriva a Diego, c'è Haaland, Meret. Ti dico solo che ho messo bene, hanno bloccato alto a destra, Ronaldo in area, negli eventi fanno 2-3 gol, per forza, cross e gol, per forza. Lobotka, attenzione Rodri, mamma mia, palla dentro, Haaland, Lobotka, Haaland, confusione totale, Meret ancora fuori gioco di Ronaldo, ok, cerchiamo di concentrarci un secondo, fuori gioco di Ronaldo. Meret prova a rilanciare lungo Alex verso Lukaku che prende posizione finalmente, Maradona, palla per Kvaratskhelia, si gira Kvaratskhelia di tacco per Lukaku, Kvara però è rimasto piantato lì, non è andato a prendere la palla, attenzione Anghissà, Kvaratskhelia, sbagliamo qui, troppa fretta, Anghissà ancora, Lobotka prova ad andare dentro, niente da fare, Lobo prova a recuperare, non ci riesce, Di Lorenzo sbaglia ad uscire in quel modo, Ronaldo se ne va, Di Lorenzo deve rientrare, il cross in mezzo, Meret, rilancio lungo verso Kvaratskhelia, prova a staccare Kvara, niente da fare, Anghissà recupera palla, buongiorno, guarda perché palla è passata lì ragazzi, Lobotka allarga dall'altro lato per Kvaratskhelia che porta palla, scende Kvaratskhelia va da Maradona, che pallaccia di Kvara, Maradona non riesce ad arrivare sul pallone, questi fatti fanno la differenza purtroppo. Di Lorenzo recupera palla, va da Lobotka dentro per Neres, dribbling di Neres, se ne va Neres, passato Neres, ma quello è fallo, ma come fa a non essere fallo? Cioè mi trattiene praticamente, come fa a non essere fallo,
prova a giocarla in avanti. Rachmani prova a portare palla a Rachmani, la appoggia a Lukaku, tacco per Maradona, prova ad andarsene Diego, niente da fare, ripartono ancora loro, Ha cercato di sfondare per vie centrali, ma palla non ha per avuto Lobotka, Olivera niente da fare, ripartono ancora loro, Olivera prova a chiudere il cross in mezzo, Di Lorenzo la mette fuori, Lukaku prova ad appoggiarla per Maradona, niente da fare, recuperiamo palla Lobotka. Errore qui, pallone Io sprecato. veramente sono comunque allibito da certe cose che succedono in questo gioco. Kvaratskhelia, Anghissà dentro per Kvaratskhelia, subito per Lukaku, 1-2, prova ad andarsene Kvara, la ridà a Lukaku, penso un po' fallo quello. Niente cartellino in questa occasione, ma l'arbitro No, scade fra 3 giorni, c'è quello delle nazionali, che scade fra 3 giorni, alla fine sono sempre 100 monete. Ce n'è un altro ancora. Kvara va dentro da Lukaku che prova a tenere palla, c'era in fuorigioco Maradona. Finisce il primo tempo 0-0. Nessuna delle due squadre ha concesso nulla. Fra, ma tu hai ragione, ma io veramente a volte il tempo a me è veramente pochissimo, veramente pochissimo. Non esistono partite facili. Dovrei farli in live a volte gli eventi. No, nazionale ho visto che c'hai 30, 30, 40. Speriamo ovviamente che il Ah, secondo tutte e tempo tre le ci sfide. possa regalare emozioni e gol. E che Tanto così rilancio il risultato si lungo. sblocchi. Partiti, siamo già nella Haaland. seconda frazione di gioco. Mamma mia. Finora entrambe le squadre si sono dimostrate estremamente Meret. attente e concentrate, ma nel secondo tempo Rilancio comincerà lungo di ad Alex afferrare Meret la stanchezza e la verso situazione Lukaku che potrebbe prova a cambiare. staccare. Fuori gioco di York. E l'arbitro, con l'assistenza del guardalinee, dice che c'è stato offside. Olivera va lungo da Maradona, Anghissà prova a tenerla lì, niente da fare. Torna Zambo Anghissà, non riusciamo a recuperare palla, vanno lunghi loro. Grandissimo Rachmani, Lobotka per Maradona, va da Lukaku, si gira Lukaku, Lukaku, gli manca sempre quel pelo, Carlos. Son Heung-min. Attenzione Son, Olivera, bel break di Olivera, dentro, non passa la palla, buttato ancora a terra Olivera, ma l'arbitro non mi chiama mai falli, cross in mezzo, Rachmani, calcio d'angolo. E sarà il secondo calcio d'angolo della loro Calcio d'angolo partita. ancora, cercheranno ancora, Haaland, Conclusione. mamma mia colpito qua, Neres, non riusciamo a metterla fuori, adesso sì. Neres prova a pressare, palla fuori, Lobotka, attenzione, Olivera, palla per Lukaku che prova ad alzarla per Kvaratskhelia, niente da fare. Si ferma qui la manovra. Courtois, lancio lungo, Olivera di testa, Kvaratskhelia si gira, Kvaratskhelia dentro per Maradona, la palla non passa, palla dentro, Kvara prova ad andare ancora in chiusura, niente da fare Haaland, Di Lorenzo, bravissimo Giannino. Palla per Anghissà, va da Lukaku, si gira Lukaku, prova a prendere un attimo posizione Lukaku, va da David Neres che dribbla Roberto Carlos Neres, Neres va dentro da Kvaratskhelia, bella giocata Kvara, qui c'è Kvaratskhelia. Sfruttiamo bene esterni e ripartenza in questo caso, 1-0. Per poi partire al momento giusto. 1-0 ragazzi. Una rete di Ripartono vantaggio a questo loro, punto interessante. buongiorno, mette palla Devono giù, scegliere se chiudersi di più o Anghissà continuare a giocare sbaglia il come se non fosse passaggio cambiato qui, Zambo Anghissà deve rientrare, Anghissà su Rodri, palla dentro, buongiorno, alza questo pallone Maradona, la spizza per Lukaku che prova a far partire Neres, prova a fermarsi Neres, Roberto Carlos lo chiude, attenzione Lobotka, palla dentro, buongiorno, la appoggia ad Anghissà che riesce ad andare da Maradona, dentro, la palla non passa, brutto passaggio di Diego. York qui, attenzione dentro, palla per Lobotka, alza la palla per Lukaku che non riesce ad andare da Maradona, attenzione, buongiorno, Anghissà prova ad allargare per Kvaratskhelia, si gira Kvaratskhelia dentro per Maradona, gran palla, Diego si gira, Diego Maradona per Lukaku, non passa il pallone.
Attenzione, Olivera dentro per Kvaratskhelia, ancora Kvaratskhelia, cross in mezzo, c'è Neres che ha provato la rovesciata. Dobbiamo rientrare qui con Anghissà, scende Anghissà, attenzione a Haaland, grandissimo Rachmani e poi il lancio lungo di Lobotka, Maradona prova a tenerla lì, non ci riesce. Attenzione qui, Haaland, York! Colpisce, supera la linea, gol! Ecco il pareggio. Che gol del cazzo. Sì, sì. Niente da fare per la difesa, che ha provato in tutti i modi ad arginarlo, senza successo però. Ben giocato. Si è sbarazzato delle attenzioni indesiderate dei difensori e non si è fatto intimidire dal pressing. Gol meritato. Dentro Raspa, dentro Billy Gilmour, dentro Politano, anzi dentro Ngonga. Dentro Ngonga. Ok. Ma è serio, parlate? Fra, figurati. Andiamo così. 1-1. Entra un po' il Ciolito. Simeone, palla per Gilmour, vada Gong che non riesce a prendere la palla, e Haaland, attenzione York, Meret qui, la mette giù, Alex Meret, rilancio lungo, Maradona la appoggia al Ciolito di Simeone che va subito da Raspadori, dribbling di Raspadori, cerca il Ciolito, palla dentro, attenzione Raspadori, mamma mia che... ma siamo seri, voglio però, vi prego. Olivera dentro per Simeone, prova ad allungarla per Raspadori, gran giocata, se ne va Raspadori, rientra Giacomino, Raspadori per Simeone, calcio d'angolo. Calcio d'angolo, Maradona cercherà Rachmani, Maradona verso Amir che prova a tenerla lì, Amir verso Raspadori che tira e sarà ancora calcio d'angolo. Ancora calcio d'angolo. Venga ancora da che tabascia. Palla pronta per il Maradona. calcio d'angolo. Allora, buongiorno questa volta Diego verso Alessandro Buongiorno che prova a staccare Buongiorno, rilanciano lungo loro. Olivera stacca, arriva Gilmour, palla Rachmani, Gilmour, Buongiorno, Lobotka, Simeone, tacco per Maradona, va dal Ciolito! Il Ciolito! Prova a risolverla lui, Simeone. Attenzione, palla dentro, ancora Haaland. Torna anche Di Lorenzo, Meret. Giusta al momento giusto. Il lancio lungo di Meret verso Maradona, prova a staccare, niente da fare Maradona, se la va a riprendere, riesce a tenerla però Olivera, allarga Olivera verso Raspadori che prende palla Raspadori, cerca Maradona, un passaggio di merda Raspadori. È entrato bene Raspadori in partita. Attenzione York, Haaland, Rachmani allarga poi per Gong, la palla non arriva, troppo debole questa palla di Rachmani per Gong, York, Buongiorno, rilancia lungo, Gong la stacca per il Ciolito, dentro per Gong ancora, niente da fare, Simeone, prova a giocarla in profondità. attenzione Rachmani, poi Lobotka, spazzalobo, Maradona dentro per il Ciolito che prova ad andarsene, il Ciolito Simeone fino in fondo, non è fallo ragazzi, ma che cazzo significa? Un possesso di palla serafico fatto di passaggi. Mamma mia Di Lorenzo, finisce qua, 2-1 per noi, ma come non è fallo là? È tutto, l'arbitro dice che può bastare e fischia la fine della gara. 2-1, ce la portiamo a casa. Bene, bene, bene così. Mamma mia. Siamo praticamente tornati al punto di partenza dopo una live estenuante al momento. Estenuante. Faccio molta fatica ad attaccare però col contrattacco, molta fatica ad attaccare. Veramente molta fatica.
passaggio stanguato proprio. Ma non cambierebbe niente. Non so se tornare con Xabi o restare con questo. Allora, io voglio farlo una prova. Perché devo capire. Devo capire. Allora. Andiamo al match. Andiamo a cercare il prossimo avversario. Probabilmente potrebbe essere l'ultimo di questa live. Vediamo un po', stiamo facendo un po' di cambi. Cercare di trovare un settaggio che ci sia congeniale. Oh, Raffaele. Vediamo se è vero. No. Vediamo se è vero. Comunque se questo è Lukaku 1000 volte il ciolito di dolore, ma serio? Ma serio? Sì, è vero, ragazzi, fa caldo oggi. Napoli-Barcellona. Tanto, vediamo. Ho fatto sta sempre on fire, eh. Comunque tutti bene. Faccio partire Neres, va bene, anzi faccio partire Politano oggi, vai. Toppa! Politano titolare, ragazzi. Quest'ultima partita di questa live, voglio. Ci sta, ci sta. Si parte, Napoli-Barcellona. Dai cazzo! Salve amici, un caloroso saluto a tutti voi. Le previsioni meteo avevano promesso bel tempo e a quanto pare hanno indovinato. Cielo sereno e terzo stasera. Si parte, ragazzi, con Lukaku. Ciao Francesco. Perfette per una bella partita Lukaku, di palla per Anghissà, prova ad allargare per Di Lorenzo, subito per Politano. Troppo tempo Politano per decidere cosa fare. Pedri prova a rilanciare, attenzione. Lobotka prova a tornare, Lobo. Torna Lobo, andiamo dentro. Rachmani, Lobotka, Anghissà. Dentro per Maradona che prova ad allargare, fermato da Tchouaméni. Lobotka, vanno dentro loro. Attenzione. Meret.
Sapeva già tutto. Ciao Gaetano. Si è fatto trovare Meret pronto prova a e rilanciare attivo. lungo. Ottima scelta di Lukaku, tempo. Kvaratskhelia va dentro da Maradona, gliela do da sui piedi la Maradona. Non ha avuto fortuna Lukaku, perché attenzione, ora Maradona gliela dà fuori gioco di Lo spazio Diego, per il porca passaggio l'ha troia. visto. Giustamente ci ha provato, ma non ha toccato nel modo giusto il pallone. Beckenbauer prova ad andare corto da Lukaku. Attenzione, Kvaratskhelia, Maradona, dobbiamo rientrare qui. Buongiorno Pempe. Lobotka, bell'intervento di Lobo. Lobotka va dentro da Maradona, palla per Lukaku. Lukaku fermato da Beckenbauer, facile facile qui. La sua visione di gioco, la sua intelligenza Lobotka, calcistica. attenzione Di Tutto davvero Lorenzo, straordinario, proviamo a unico. rientrare. Di Lorenzo, palla per Anghissà, cerca Lobotka. Lobo va da Maradona, dietro per Anghissà, cerca Kvaratskhelia, Lukaku troppo piantato sui piedi Kvara, attenzione Lukaku, se la va a riprendere, cerca Maradona, Maradona non riesce ad arrivare a tirare pulito, la palla di Lukaku era leggermente lunga. Di Lorenzo, Politano si gira, Politano, Anghissà, Lobotka, Maradona si gira, Maradona l'alza, la palla resta lì, incredibile, non la fanno uscire. Tchouaméni, Anghissà, attenzione Anghissà, dentro per Kvaratskhelia, prova a fermarsi. Non riusciamo a sterzare in maniera positiva, ripartono loro. Olivera deve entrare su Maradona, ci riesce solo in parte. Attenzione Anghissà, esce Zammo Anghissà con poca fortuna qui. Olivera, Pedri, attacca il Barça con Pedri. Olivera, deve uscire Lobotka. Palla dentro, Tchouaméni, non recuperiamo palla mai, incredibile, vanno dentro loro, cross in mezzo, Buongiorno la mette fuori, Tchouaméni, Anghissà ancora, Rachmani, palla dentro, Olivera riesce a spazzare adesso, solo per un attimo però, Lobotka non riesce a recuperare su Pedri, palla dentro, Olivera, niente da fare, Di Lorenzo, cambia tutto verso Kvaratskhelia, attacca ancora il Barcellona però, Buongiorno qua, cross in mezzo, Rachmani la mette fuori, la palla resta ancora pericolosamente vicino all'area di rigore nostra, Olivera e chiude Buongiorno e poi Lobotka sbaglia a metterla fuori, non riusciamo a ripartire, spinge troppo il Barcellona, calcio d'angolo. Primo corner della partita, immergiamoci in area di rigore. Calcio d'angolo, vanno corti, attenzione il cross in mezzo, Rachmani la mette fuori, Politano la mette giù, cerca di andare da Maradona, palla troppo lunga, Maradona aspetta troppo, Olivera, attenzione Olivera, chiude Anghissà, arriva Zammo Anghissà, ancora Olivera, va a chiudere Messi, incredibile, Rachmani, Lobotka, palla per Anghissà, fa correre Kvaratskhelia, scende qui, c'è Kvaratskhelia, attenzione, Kvaratskhelia dentro per Maradona, entra Maradona, fermato senza fallo. Ma che bisogna fare per avere dei falli? Olivera, bella anticipo qui, scendi Olivera ancora, Olivera, che cos'era? Attenzione Anghissà, palla fuori per loro, attenzione, Buongiorno, gran recupero palla, viene Maradona, subito dentro per Kvara, la palla non passa, prova a tornare dietro Anghissà, non siamo fortunati qui, Lobotka, recupera palla Lobo, scende Lobotka, attenzione Lobo fino in fondo, Lobotka, scelta sbagliata. Se va dentro Maradona, Olivera prova ad andare in chiusura su Messi, torna anche Amir Rachmani, palla dentro, Buongiorno, Lobotka, Anghissà ancora ad allargare per Kvaratskhelia dentro per Maradona, ci ha provato Picia, niente da fare, lancio lungo, Olivera, Buongiorno su Maradona, torna Anghissà, Pempe, poi Lobotka, alza il pallone, Maradona prova a prendere posizione, niente da fare, c'è ancora Pedri, palla per White, Messi, Meret, rilancio lungo verso Kvaratskhelia, di testa per Maradona,
Finisce il primo tempo 0-0. Momento di un po' di ristoro. Nessuna delle due squadre ha concesso nulla Partita agli combattuta avversari, fino ad ora, con quelli molto che equilibrata, la meglio sugli attacchi. poche emozioni. Si dice spesso che a questi livelli non Poche esistono partite emozioni. facili. Oggi di sicuro è uno di quei casi. È possibile seguire le notizie. Nessuno ha Si trovato riparte. gol, si chiude 0-0 il primo tempo. Pepe, Si riparte per il secondo. attenzione. Beh, Sì, Fabio, nel sì, secondo giusto, tempo le cose giusto. possono cambiare. Attenzione, Speriamo che Kvaratskhelia, la non riesce a natura recuperare palla. Fallo, mo è chiamato il fallo. Ma vai a cagare. Ma vai a cagare, ma è chiamato il fallo, staluta. Poi dicevano bestemmia. Messi. Attenzione, Anghissà, prova a chiudere, niente da fare, palla dentro, Maradona. Buongiorno, palla per Anghissà, sbaglia tutto, anticipa White. Pedri. Anghissà su Pedri, Maradona. Attenzione, grande Pepe si gira, mamma mia. Spinge. Rachmani, rilancia lungo. Spazza il pallone senza Lukaku, Politano, non riusciamo a ripartire però ragazzi. Serve più precisione Non e riusciamo a velocità. ripartire. Di Lorenzo deve chiudere su Dembele. Pedri. Di Lorenzo rincorre tutti. Di Lorenzo, break di Giannino Di Lorenzo. Va centralmente da Lukaku. Va Lukaku, Lukaku dentro da Maradona che tira la parata. Kvaratskhelia va ad Anghissà. Sbaglia Zambo Anghissà qui. Maradona palla dentro. Ben preso la Ha corsa. una palla da tra i piedi. Mbappé. La mette fuori Pepe col pallonetto. No, Fabio, il colpo sotto non era Attenzione, la soluzione più efficace in attenzione. questa situazione. Non una scelta ideale. Meret, rilancio lungo di Alex Meret, va verso Lukaku che prova a passarla, niente da fare, Anghissà, palla per Politano, Maradona 1-2, se ne va Matteo Politano, scende Politano fino in fondo, Politano che cross in mezzo, Lukaku non riesce a staccare di testa. Forse hanno deciso di cambiare Attenzione Di Lorenzo, deve recuperare Anghissà, Dembele, Di Lorenzo. È uscito Rachmani male, è uscito malissimo Rachmani. Tenta la conclusione. Gol, non sbaglia. È arrivata finalmente la giocata che spezza 1-0 il Pepe. equilibrio. Niente di più facile. È stato invitato al banchetto e non ha rifiutato. Ha eseguito un movimento da attaccante Lukaku. di razza, ma il passaggio non era da meno. Tutta l'azione è stata da manuale del Lobotka calcio. si gira, scende Lobotka, palla per Politano. Va Politano, prova il dribbling, non riuscito, Cosa abbia detto loro chiaramente. l'allenatore nella Palla pausa, dentro, ha funzionato a tensione, niente da fare di Rachmani, Pepe fa quello che vuole praticamente, va dentro Pedri, fallo rete, e vai. Raffe, non dovevi lasciare così spazio. Niente da fare per la difesa, che ha provato in tutti Vabbè. i modi ad arginarlo, senza successo però. È un pessimo Io cliente Lukaku per mi stavo qualsiasi sul difesa, cazzo, l'ha appena ultimamente. dimostrato. Hanno provato a Veramente ostacolarlo in sul tutti cazzo. i modi, ma lui si è liberato di prepotenza. Gran gol. No, vabbè, fra, è probabile, volevo capire, probabilmente, sicuramente l'allenatore. Ma non ha senso, capito? Tutto non ha senso questa cosa, non ha proprio senso, cioè. Sostituzione di giocatori. Numero 11. Entrambe le squadre hanno deciso di effettuare delle Numero sostituzioni. 21. Neres, prova ad andarsene Neres, scende Neres, porta palla Neres, Foloroncio, tacco per il Ciolito. Stanno facendo pressione sugli avversari e i risultati si vedono. Numero 7. Il numero 30. Il numero 90. Doveva essere Di un'azione Lorenzo, importante. palla per Folorunscio che porta palla Folorunscio dentro per il Ciolito, appoggia per Neres che sta arrivando, colpi di lag, Neres, palla per Simeone, si gira male Simeone, la tiene lì, Gli attaccanti non tornano ad aiutare la difesa e mi sembra che sia una scelta voluta. Mazzocchi non a caso. sbaglia, Penso anch'io che sia così. Le palla squadre che dentro per cercano di sfruttare al Maradona, massimo il contropiede tendono a fare così. tutti a Hanno vuoto, bisogno di uomini Rodrigo, freschi là davanti, pronti vuoto a ancora, smarcarsi e a ricevere il passaggio per andare in porta. ancora niente, Cerca la traccia in fuori profondità. È fuori gioco per lui. no ma infatti la Juve, cioè in realtà pure con... Allora, io devo provare contrattacco, tanto Di Lorenzo rilancia, io devo provare contrattacco con la difesa a 5 e con la seconda punta vicino a Lukaku, perché così Lukaku non performa proprio per niente, e io non posso tenere un attaccante che non performa, cioè veramente
non va bene, non va proprio Tenta bene. lo scatto del compagno con un filtrante. Serve ritmo e Neres, velocità palla fuori. per giocare subito in transizione. Ben Volo White Runcio. prova a superare la difesa con un filtrante. Può colpire. Ah, ma infatti io allora io devo fare una cosa. 3 gol di vantaggio. No. Si spegne Allora la non luce lo per gli faccio avversari. mai, ma abbandono. Rodrigo è stato molto bravo. I passaggi Perché non ben sto calibrati giocando. come Allora. questo possono perforare la difesa. Certo, chi lo riceve Perché voglio fare proprio l'ultima. Prendiamo 25 minuti, sti cazzi. Allora, sicuramente cambio l'allenatore, perché evidentemente Xabi e Alonso hanno deciso che non va più bene. Ok, quindi cambio la tattica, contrattacco, perfetto. E cambio la squadra, elenco schema di gioco in schema 1. Non era questo, ma era questo. Ok, perfetto. Torniamo così. Però qua giustamente devo cambiare allenatore qua. Cristo Valbuena. Si rigioca contrattacco. Devo provare un attimo così, voglio, per forza. Per forza proprio devo provare un attimo così. Facciamo questo tentativo e poi chiudiamo. Andiamo. Torniamo a 5 dietro con cambio di stile di gioco e cambio allenatore. La partita di Venezia avevo detto che Conte non sapeva giocare il 4-3-3, doveva giocare il suo modulo 3-4-2-1 come fa sempre. Raffaele, invece è stata una bella partita. E nel senso, no, scusa, non è stata una bella partita, però in realtà il Napoli ha giocato bene con la difesa a 4. Avversario trovato. No, non è stato trovato. Vediamo, raga, wow, che palle, madonna, sto matchmaking. Che palle sto matchmaking. Napoli Cesina. Roma bianconera, ma che cazzo, mamma mia. Napoli Cesina. Tutti bene, perfetto. Minchia, 3 punti, va bene. Andiamo match. Andiamo al match, ragazzi. I commonnezzi. Ma serio? È proprio la combo peggiore, secondo me, la combo peggiore. Però, per carità. Vabbè, Franci, quello a volte poi dipende. Dipende. Vediamo adesso un po' come va. Mamma mia, ragazzi, comunque tenere le cuffie come al solito per tanto tempo
Romano Juventino, meglio un brufolo sul culo. Sì, iniziamo. Piacere loro, eh? Piacere suo. Si parte. Appassionati del gioco più bello di tutti, benvenuti. Napoli-Cesena per la seconda volta in questa parte live. il clima è piacevole oggi e invita i tifosi ad accorrere allo stadio. Non c'è una sola nube in cielo e l'umore del pubblico Lukaku, sembra palla quasi per Anghissà, rispecchiare il bel Vada clima sereno. Mazzocchi, Tutti si stanno dentro per godendo quella Olivera, che si preannuncia come una grande serata di Mazzocchi, festa e scende di Pasqualino sport. E Mazzocchi, noi non Mazzocchi vediamo l'ora che dentro, la i Kvaratskhelia, contendenti ci dribbling di regalino Kvara, le passa grandi occasioni Kvara, importanti. Mazzocchi prova a ridarla dietro, niente da fare. Colori, passione. Anghissà, Da queste attenzione, parti il tifo Deco, alla provano a serie ripartire e il loro, clima prepartita è davvero Olivera, intenso. Speriamo di assistere a una ma partita buongiorno, bucata qui, Meret ci salva, la palla resta Si lì, prova di nuovo. buongiorno, mette il piede, Anghissà sbaglia ancora, Anghissà, Di Lorenzo, proviamo a concentrarci un po' con Maradona, attacco per Kvaratskhelia, prova ad andare dentro da Mazzocchi che la tiene lì, Mazzocchi va dentro la Kvaratskhelia, gran giocata di Pasquale Mazzocchi, Kvaratskhelia per Lukaku, non ci credo, Lukaku, non ci credo ragazzi, Ora stanno peccando di imprecisione. ma che gol ci siamo Con lo mangiati, spirito giusto. non ci credo. Anghissà, prova a chiudere qua, Mazzocchi, bella chiusura, dentro ancora per Kvara, palla per Maradona, anticipa Costa Curta, Kvaratskhelia, ancora Mazzocchi che recupera due volte, Olivera, Anghissà, dentro la palla non passa, Olivera prova a chiudere, attenzione Mazzocchi, Mazzocchi che è tornato alla grande, Pasquale Mazzocchi, va dentro da Kvaratskhelia, la palla passa Kvicia, Kvaratskhelia dentro per Maradona, passaggio non proprio perfetto, fa ripartire il Cesena, attenzione Anghissà, vanno dentro loro, buongiorno Anghissà, Mazzocchi, Kvaratskhelia, fermato senza fallo da Gullit. Devono far Va girare bene. rapidamente il pallone e andare Attenzione, nello spazio. Mazzocchi, Lobotka, Kvaratskhelia, niente da fare, attenzione ancora loro, con buongiorno Di Lorenzo, palla per Lobotka, Anghissà, prova a ridarla, niente da fare, Sì, Fabio, si stanno Lobotka se la va a affrontando riprendere, dentro per Lukaku, tacco per Maradona, non riesce a girarla, attenzione palla dentro per Di Lorenzo, il tiro dalla distanza, mamma mia. Conclusione ambiziosa, inefficace però. Giusto provarci. È la Gerardo, ciao Raffaele, ti chiamerò Raffaele, non ti preoccupare. Meret rilancia lungo, Lukaku prova a staccare, Lobotka deve andare a recuperare palla, non ci riesce, Lukaku prova a dare una mano, Anghissà su Golli, buongiorno su Sheva, attenzione, torna anche Lobo, se la va a prendere, ancora Makelele, attenzione qui Messi, buongiorno, wow che gol l'ha fatta, ma per cortesia, Ed è il primo gol della gara. ma per favore, ma ragazzi, vi prego, Ma chi altro poteva sbloccare dribbling il di risultato? Mazzocchi, È davvero incredibile, l'arma in più di questa Mazzocchi prova ad squadra. andare dentro, niente da fare, Deco. Vede la partenza. sei sempre tu Raffaele, Movimento ok. brillante alle spalle della difesa. Pallone nello spazio. Attenzione, Tocco di fino. buongiorno Mazzocchi, palla per Kvaratskhelia, si gira Kvara, dentro per Maradona dribbla e se ne va, dentro Diego fino in fondo, allarga per Kvaratskhelia che scende Kvara, attenzione Kvara, rientra Kvaratskhelia, peccato. Intervento difensivo molto solido qui. Non si sono fatti Anghissà, superare. grande intervento di Zambo Anghissà che prova ad andare, Anghissà, palla per Kvaratskhelia, subito dentro per Maradona si gira Diego Maradona, torna a segnare, Diego Armando Maradona, Tutto da rifare. Una reazione incredibile. una bella girata in area di rigore, Al pareggio. in area di rigore, Lasciati a battere di dal rigore. gol subito pochi minuti fa.
1-1. Hanno immediatamente risposto agli avversari. La pareggiamo con Diego. Gol del vantaggio. Attenzione, prima recuperare palla, niente da fare. Anghissà prova a scendere, Zammanghissà, attenzione Di Lorenzo, palla per Lobotka, appoggia Anghissà, allarga per Mazzocchi che scende, Mazzocchi prova a dare palla a Kvaratskhelia che la riappoggia, Mazzocchi penetra, Mazzocchi dentro la Kvaratskhelia, va fino in fondo in area di rigore, Kvaratskhelia fermato da Van Dijk. Palla lunga, Olivera non riesce a chiudere, attenzione torna Anghissà su Gullit, ancora Anghissà, Messi, buongiorno su Gullit, palla ancora dentro, buongiorno, palla lì, Mazzocchi cerca Kvaratskhelia, va dentro da Maradona, 1-2, la palla non passa perché Kvara non è partito subito forte. Lobotka cerca ancora Kvaratskhelia, va da Maradona, niente da fare. Lobotka, Anghissà, appoggia Mazzocchi, dentro per Kvaratskhelia, va da Maradona, prova l'1-2 ancora, Maradona non è preciso, Lobotka cerca Kvara, prova a ridarla a Diego Maradona che questa volta si gira sul destro, poi si rigira sul sinistro, poi cerca Lukaku, che si era un po' nascosto. Là dentro Mazzocchi ancora in anticipo, sfortunato qui, Mazzocchi prova a rientrare, la sporca ancora, cerca di stare lì, non ci riesce, palla dentro per Gullit, Shevchenko, Rachmani, palla per Lobotka, Mazzocchi sbaglia tutto, finisce il primo tempo 1-1. 1-1 fine primo tempo. Dai cazzo, dai cazzo. Squadra a riposo. Guarda Fabio, il primo tempo ha forse lasciato una sensazione di incompiutezza. Per numero di occasioni create da entrambe le squadre il risultato è un po' scarno, ma di sicuro è anche un bello spettacolo per chi ci sta seguendo. Attenzione, riparte subito Gullit per non attaccare subito forte loro. Speriamo di continuare a divertirci anche nel secondo tempo. Attenzione Messi, Gullit, arriva Di Lorenzo, l'appoggia a Lobotka, subito per Lukaku che va da Mazzocchi, Mazzocchi dentro Pasquale, Pasquale fino in fondo, Pasquale Mazzocchi va da Kvaratskhelia, devo questa normale lì. Anghissà, attenzione Lobotka, prova ad andare Gullit, Messi, buongiorno, Mazzocchi che è un po' ovunque, Mazzocchi e insieme a Lukaku recuperano questa palla, poi Maradona, Lukaku, palla per Mazzocchi. Lukaku continua a non darmi soddisfazione per il momento. Lobotka recupera palla ancora per Lukaku, porta palla a Romelu, Lukaku, dribbling di Lukaku ancora per Lobo, cerca Anghissà che prova ad andare da Kvaratskhelia, Maradona, Lobotka, Mazzocchi, Maradona dentro ancora per Mazzocchi, cross in mezzo, Lukaku di testa, eccolo qui, Romelu Lukaku, gran costruzione. E passiamo noi 2-1 con Romelu Lukaku. Lobotka va dentro da Lukaku, 1-2 con Maradona, cerca subito Kvaratskhelia che non riesce a tenere quella palla lì. Lukaku, palla dentro per Lobotka, va da Anghissà, allarga per Mazzocchi, Kvaratskhelia dentro per Mazzocchi, crossa, calcio d'angolo. Kvaratskhelia cercherà Rachmani lì vicino, Kvara verso Amir che la tiene per Buongiorno che la sbatte in porta, Alessandro Buongiorno. 3-1 da calcio d'angolo ragazzi. Buongiorno ancora, attenzione Maradona, palla per Kvaratskhelia, prova il dribbling, non gli riesce, fallo. E raga, penso che la quadra l'abbiamo trovata in questo modo, contrattacco con il Cholo Simeone e difesa a 5. Di Lorenzo, Lobotka 1-2, Di Lorenzo, Lukaku prova a girarsi, non ci riesce, attenzione Anghissà, prova ad andare Zammanghissà,
Lukaku prova ad allargare, sbaglia tutto Romelu. Tensione Di Lorenzo, palla per Anghissà, prova ad allargare, sbaglia tutto ancora. Sam Anghissà, Di Lorenzo in chiusura, ancora Giannino Di Lorenzo, va da Maradona, prova ad appoggiarla per Kvaratskhelia, niente da fare. Diego Maradona, ah, peccato. Gullit prova a buttarla in avanti. Attenzione Anghissà, palla per Lukaku, prova a portare palla a Lukaku. Lukaku dentro, era un'idea interessante. Di Lorenzo, prova anche lui a buttarla in avanti. Attenzione Di Lorenzo, palla per Lukaku, niente da fare. Prova con una palla filtrante. Buongiorno, palla fuori di Buongiorno, Lukaku di tacco per Maradona, Maradona ancora per Lukaku, dentro da Lobotka, palla verso Kvaratskhelia, niente da fare, vorrei fare dei cambi ma la palla non esce. Attenzione, Di Lorenzo prova ad andare a chiudere, non ci riesce, Lukaku anche, dare una mano a Anghissà. Oh mamma mia, Meret mette il calcio d'angolo. Ma lo sai, sono capatosto, devo fare una serie di tentativi che a volte mi portano a fare cazzate, però è la mia testa che mi dice che devo provare a fare delle cose e poi mi convinco. Comunque dentro Ngong e Politano, dentro Ngong e Politano, dentro Foloruncio, sì. Anzi, McTominay, dai. Lasciamo il doppio mediano con McTominay. E dentro Spina. Sì, dentro Spina. 2-4. In realtà potrei fare un'altra sostituzione. La bolla voglio lasciare, andiamo così. Vai. Sostituzione di giocatori. I saltatori proveranno ad approfittare di questo corner. Calcio d'angolo, attenzione, palla dentro, Olivera stacca, prova ad arrivare sulla palla Ngong che la tiene lì per Leandro Spinazzola, attenzione, palla ancora per Ngong, sbaglia Ngong. Avevamo sbocchi, Spinazzola prova a rientrare, Buongiorno, attenzione, Son, torna Lobotka ancora, sbaglia Lobo poi per la ripartenza, palla dentro, porca troia, 3-2, mi sono fatto invocare qui, Romario all'80esimo, palla dentro, attenzione, va Di Lorenzo, Di Lorenzo torna da Lobotka, palla per Maradona, scende Diego Maradona, dentro, ancora per Diego che non riesce ad arrivare al tiro. La sostituzione ha avuto proprio l'effetto Tomini, attenzione, palla dentro da parte loro, recupera Rachmani, palla per Lobotka, Lobotka perde questo pallone, McTominay, attenzione, Spinazzola, stiamo uscendo troppo male qui, non mi piace, Di Lorenzo, Rachmani, ancora Di Lorenzo, ti prego, Lobotka, palla per Diego Maradona, ma dai Diego. Maradona, palla dentro, la palla non passa, stiamo sbagliando troppo, non mi piace questa situazione qua, palla dentro, Olivera, spazza, non bene, McTominay, vogliono recuperare lo svantaggio ma non possono farsi prendere dalla frenesia. Palla fuori, Lobotka, va da Ngong, proviamo a portare palla fuori, niente da fare, stiamo riuscendo ad uscire bene, Del Piero, mamma mia, McTominay prova ad allargare verso Politano, Politano dentro da Maradona in contropiede, scende Diego, Diego rientra, Diego la alza per Ngong, che cazzo si è mangiato? Che cazzo si è mangiato Ngong, ragazzi? Non ha trovato la porta, ma la difesa avversaria ha avuto un brivido. Lancio lungo, Ngong, niente da fare, Lobotka, attenzione qua, no, ti prego, mamma mia, chiudi, e che cazzo, 3-2, Che grinta, amici.
Un pragmatismo Guarda che chi eccezionale. mi gioca dalla mia rossi senza il cambiare, Davvero inesauribili. diciamo, lo sto capendo Sono chiaramente. riboccati le maniche e alla fine l'hanno ribaltata. Ce la portiamo a Fatti casa, aspettare porca troia, con un brivido assurdo finale, ragazzi. Va benissimo così, va benissimo così. Bene così, ragazzi. Dopo una live estenuante siamo risaliti a 1555 punti. La strada è ancora lunga. Io vi auguro una buona domenica. Speriamo che le prossime live vadano meglio. Penso ci vediamo, se tutto va bene, domani sera. Buonanotte. Buonanotte, buona domenica.